Ecco qua. Allora, non so se si sono messe le cuffie. Ok, allora. Abbiamo una missione. Ovviamente non è uno di Persona 3, deduco. Non è uno degli amici del protagonista, è qualcuno di loro. Aspetta, ti faccio vedere chi hanno messo come banner. Che non me l'hai detto, Ti effettivamente. faccio vedere chi hanno messo. Ha detto come uscito banner. PG nuovo. Allora, No, devo mettere le luci. non può essere mio fratello, non può esserci lui. No, non è possibile. Non puoi essere già tu. Il bambino di merda, quello che schifo a morte, metti quello. Il bambino schifoso. Ogni tanto la connessione cade. Io entro. Qua abbiamo anche il morto, devo pullare poi. Ora adesso non so come andrà con la questione morte, però si può anche lui. Allora, a parte che hanno sbloccato questo. Ah, la piazza dicevi? Ok, Piazzetto, me l'avevi no? detto che la mettevano. Allora, la carta schermo da suonare. Allora, Gianmarco, non è questo è il pass. No, questo è il pass. C'è lei. C'è lei. C'è lei. Quindi lei dovrebbe fare pure da healer, come nel gioco. Allora, non ho ancora visto le abilità, però ho letto su Discord e dicono sia molto diciamo, il contorno dei PG un po' di merda, a parte la diva là. Sì. Un po' di merda questi PG di contorno, però niente di nuovo più poi? Solo questo? Hanno rimesso le rerun di questa che era il personaggio speciale. Sì, questo me la ricordo. E uno dei personaggi nuovi aggiunti. Questo pure è nuovo? Questo è nuovo, è uscito qualche mese fa, un mesetto fa. Ah, ok, l'abbiamo trovata questa? Ma ce l'abbiamo tutti. Ok, no, non me la ricordavo questa qua. Più le armi speciali di tutti loro. La baldra. Questo qua normale, così. Vabbè, allora come vuoi cominciare? Allora. Come devo attivare? Dimmi tu quando vuoi attivare il potere. Ma lo facciamo così, con calma, allora, questa come si chiama lei proprio? Merope la chiama qua, ma non so ancora mo che Però non fare la vacca. Allora, come iniziamo? No, la scelta qua è tua. Io decido per la mia pull. Qua fai tu. Ah, ok. No, Cristian, non funziona così. Christian, no, non funziona così, Cristian. Il PG nuovo io li pullo quando c'è già faccio tutti i personaggi del gioco, quindi è una tradizione che va sì rispettata. Guarda sto cazzo di voglio bene. Porca la miseria. Stare tranquillo. Lasciamo in 5 stelle. Qualcosa del genere. Cristian, hai visto il video che ti ho mandato? No, la striscia sotto dalle risate, lo confesso. Buonasera comunque Cristian, pezzo di merda anche tu. È andata male. Però 18.000 risorse, quindi. No, ma io alla mia te la trovo. Spendere 1.200? Assolutamente. Buonasera. Di buonasera. Allora, Gianmarco, che parola utilizziamo? Questa è... Magari sirene dei bombardamenti, ragazzi, stiamo entrando in guerra. Se è partita una sirena qua fuori. Pare perché ti dà per le emergenze, perciò... la sirena antiaerea. Aiuto, si stanno morendo, è stato un piacere. A posto? Passa là. No, oggi questa l'hai fatta sempre, la summon mia è quando faccio io, tu qua hai fatto tu. Ok, allora, Cristian, dimmi un nome. Vai, summon di Cristian, vai. Come firmiamo questa summon, Cristian? Non scoppia la guerra, come ci siamo belli. Ma forza maronna, così rimane un'uscita. Non vorrei far diventare il mondo un Fallout. Alan Z. Va bene. Bellissimo. Va bene. Dai Cristian, se porti bene ti diamo un contentino. Se va bene. Gioco, non di bloccare il gioco. Cioè il potere di Alan Zane è talmente vasto che Cristian l'ha rotto. E mo dobbiamo fare. Ok, no, ci sei, va bene da qua. No, però la faccio al contrario, così. Sono bloccato mentalmente. No, da così. Va bene, falla così.
lontani. Va bene, non ti preoccupare. Sì. Ce la facciamo andare bene. Tanto la Z è palindroma. 2. Anzi, Ma guarda bene sto foglio. manca a Christian, vuoi bene? Allora. C'è la colonna. Aspetta, Christian, credici. 僕が A 持つ volte ci ha 全ての力 svolgato e li fa 貢 uscire 献 lo できれば stesso. と思います Sono tutte risorse che stiamo prendendo. Male non fa, ma finisce pure il mese, quindi si rinnova tutto l'inventario, quindi. Ora Allora, tocca a me. ora tocca a te, facciamo un po' di scambi, visto che abbiamo 31 gemmette. Allora, prego Gianmarco. Mo' il 26 il gioco esce in inglese e credo pure in italiano forse. E io mi devo recuperare tutti i personaggi questa volta. Che La tocchiagni tu. Il ma muoio mi sapere. metto piano piano un po' con la live, un po' così noi ce la facciamo. Allora, prego Gianmarco. Allora, L'altra volta mi ha tirato fuori i 2 che erano usciti nel banner, tutti e 2, uno dietro l'altro. secondo solo, che Un mese solo che non ho pullato, che non c'era lui, il personaggio per 7 mesi non l'ho preso. allora ci sono. Giusto? Sì, ma vai a ruota libera. Vai di nuovo. Allora. Facci sto regalo per piacere. Qui la firma penso veramente non ci possono essere altre firme se non Truz. Truz con una Z? Bello potente. A cosa serve? A un cazzo la firma, Cristian, è per il meme. Sì, oramai l'abbiamo preso come ridere. Vai, Se ciao, c'è un ma- problema con non le ti Z preoccupare. oggi. Non dico, allora. No, secondo me ti sei dimenticato gli occhiali a casa oggi. Sono io, Merope comunque. Sei No, fatto- fallo a me, fallo a me. Ah, ok. 私の力が必要なのかしら。 Vabbè, tanto- Questa ce l'avevi maxata già? Sì, tutti Ok. quelli là che mi danno 15 Peccato. gemme su tutti mazzati. Questa allora? Sì, è uscito il nuovo PG. Cioè, Ok. Ragazzi, un PG a testa. Che ho comprato. Come si va avanti dentro? a me mi si era spento il microfono. Allora, premia. Ok, vai con B. Vuoi andare tu o ne devo No, fare? fanne un altro, Faccio un fanne un altro, fanne un altro. Tanto risorse le ho prese semplicemente giocando. I tuoi discepoli ti rendono onore, o grande e magnifico Lucio. Giocare, vieni in squadra, c'è anche il tuo amico, ci sono tutti, vieni, perché devi stare fuori dai giochi? Devo Vieni a caricare un giocare. attimo le cose da me. Allora, さあ、こちらにサインを。 Siccome Truz non gli è piaciuto, facciamo Pro, ok. buonasera Regen, comunque buonasera anche a te, maledetto. Per o t. Madonna, no, Però che tu oggi ti sei messo un attimo. sta sfidando un po', Stai un attimino esagerando, se per me. Daccela comunque però, dai, il personaggio. 可能すんだ Sì, con i 10 comunque uno esce, riusciamo a recuperare qualche risorsa. Magari a sedere. Ok. Ho visto immagini e video reali di persone che ne hanno pullati 6, 5, tutti insieme. Tutti insieme. Marco no? ci sta cacando? In che senso ci sta cacando Regen? Allora, Regen, di una parola. さあ、 Vai Regen. こちらに Vai サイン Regen. を。 Non è Sammon dal cesso, ragazzi. No, quello è solo per le armi. Sì. Quella con le armi ha funzionato pure l'ultima volta. Vai Regen, è il tuo momento. Froffo. Beh. Froffo mi piace. Vai Regen, usa i tuoi poteri da Regen. Non so che poteri siano, però usa Froffo. Facciamo una F. un quadrato così, Vabbè. proteico. Proteico. Sembra roffo, però. Però che sei un po' rompendo i coglioni stasera, però, Sta Uno ciucciando te lo un po'. dice. Però che- ti trovi perché Yukari è una mignotta. No, Di in realtà, conseguenza, se non era per molto lei molto- avevamo perso un bel po' di volte. essendo comunque una stupida bastarda, è una Non grande è rottura vero, di coglioni. Non è vero. Enorme, ragazzi. Se giocate, avete giocato a Persona 3, lo sapete. Godo, niente dovete trovare. Va bene, Francesco, buonasera anche a te. Adesso lo troviamo. さあ、 In こちらに automatico サイ dovrebbe ンを。 uscire. Manieri, spendo tutte le risorse, ma voglio la soddisfazione. Prego, dimmi il nome tu. Usiamo il Manz che finora ci ha portato Vai. bene. Ok.
l'ultima A, poi la completiamo di qua. Sì, ho fatto una piccola scelta caratteriale. Facciamo una N, facciamo un'altra Z. Ok, la Z stavolta ci siamo. Stavolta no, che stai cagando? No, è nervosa. Stasera insiste. Quando comunque stiamo facendo salire l'indicatore per quella speciale. Ah, non dei francesi. Potrebbe essere. Incredibile. Baldi? No, solo la nonna di Francesco è uscita. Ragazzi, scusate la tosse, se non una è stato uno gem su 4 carte. Mi permette? Posso? A disposizione, dottor. Posso. Fate, quando lei sente il fluido, fate. Allora ragazzi, un momento solo che faccio un discorso con Yukari, un attimo solo. Non è vero. Adesso esci. Mo esci, ti fai trovare. Enzo poi ti potenzia, fa tutto quando lui ti userà. Io ti odio, ok? Io quello che dovevo fare l'ho sempre fatto. Quindi tu mo devi uscire. Perché sennò si crea un precedente. La brezza dell'amore. È la brezza dell'amore. Tu resterai sola a vita, purtroppo. Sola come la merda. Perfetto, ogni personaggio me l'ha fatto. Quindi tu adesso esci. Perché ho deciso io. Se ti metti così, poi c'è un problema. Ha cattato remake, rebirth e Final Fantasy. La spesa Grande, Francesco. さあこちらにサインを Appena finisco il 9 si fa 7 remake e rebirth. Bello. C'è una proposta. Dimmi. Ciccio Greco. Troppo lungo la zia. Greco? Greco. Vai. Ho divinità di persone, se me lo fate Stellar dire Blade aspetta. adesso- Sì, no, Francesco ti conviene per quello aspettare. Stellar Blade aspetta un po'. Anche perché non è proprio niente di innovativo, è solo un fregnone incredibile e fai un po' di Devil May Cry. Manco con Greco. No, vabbè, ma Francesco, aspetta, mi permette. 私の力が必要なのかしら Mo dai, devi uscire. Mo esci qua di Le nascosto. percentuali stanno aumentando, quindi perché non esci stasera? Mo esci di nascosto, no? Non esci stasera. Sono tutti. さすが Ma は almeno due. 選ばれし者 Magari tre. No, guarda. Ma come? Allora, Non si. Vai. andiamo per i Gemini. Comunque c'è un bel po' da giocare, Francesco, per il momento, Sei ben settato. Tassa 4? Così, Ma rapida. Pazzo! Pazzo! Ragazzi, questo ragazzo è veramente... Ha funzionato. Ragazzi, il Ha pazzo. funzionato, la magia ha funzionato in questo caso. A posto. Ma ne esce un altro. Vabbè, Però lei am è pernuto. uscita. Via. Va. Risorse Sono ancora 10.000 9.000 circa. risorse, Sta consumata ma- sta stronza. Ma appunto è questo, hanno aggiunto Era tutte le destinato a challenge. l'importante era sprecare più risorse possibili. Prendi, ma tanto le Ne ho rifà. sprecate meno di quanto mi avessi. Ma ne- hanno aggiunto tutte le Sì. challenge e i rewards nuovi con l'aggiornamento che è uscito oggi. Sono anche altre cose da riscattare. Poi vedi come cambia lui da solo le carte in tavola, fa non devi trovare niente. Dato che poi ha preso il cazzo in faccia, era destinato ad uscire perché io sono un siciliano coglione. Spreca più risorse. Gu gu gu. Questa è 状態を una piccola Hanno imitazione. aggiunto questa- 俺の力が借りたいって questi effetti Non che riuscirei. sono quelli potenziati al massimo, così per prendere un attimo lo Ah, spazio con la codice. Ci sono tutti. Tutti quanti. Tutti Tutti quanti. quanti. Tutti quanti. Tutti. Tutti quanti. E poi mo c'è lei in fondo. È perché uno e fa cacare. Un attimo, Che fa questa bastarda lurida? Allora, mi devo studiare le mosse, ma non so come verranno tradotte. C'ha una cura però, attenzione. Bisogna il punto vento, il bersaglio il bersaglio in uno stato di attacco. Io prendo e portarlo, ok, accumula bonus vento contro il nemico. Vabbè, ma spuca il cazzo. Calcolando che ho Tourette che mi fa un attacco da 5 attacchi vento di fila in combo con lui, Ci si diverte. サポートは任せて con chi vai d'accordo? Vabbè. Giustamente con il tuo collega. Con i SES. Poi fai il respiro del vento che insegue, riduce i danni di tutti i compagni del 19.2 e se poi però aumentandola va bene, il vettore della resurrezione è destina l'equivalente di carica di tutti i compagni 25,7 più 188 per ogni livello di sussurro di vento congelo, quindi li farmi con questo E tutti poi fai questi- questo è grande cura multitarget. e poi c'ha le passive. Ok,
e domani mi metto e faccio tutta la Questo trasformazione. fatto che lui non è siciliano, io non me lo ricordo. A me pare che lui era siciliano. Dipende. Non mi ricordo di sì. Allora, Che percentuali sono? allora, io poi quando uscirà la versione in inglese corretta, Sì, poi si qualcosa vede ve la là. posso spiegare meglio, che per la traduzione in automatico in italiano alcune cose non si capiscono. È un po' sì, ragazzi. Di base, i valori percentuali sono quelli che aumentano usando il potere o il livello del personaggio. Sono tutti calcoli da fare in base all'abilità, all'equipaggiamento e quello che c'è. Però di base ci ho messo un anno e mezzo, ma la maggior parte dei personaggi ce l'ho a livello 80. Qualcuno ho potenziato anche al massimo, questi vabbè sono quelli là di base, Questi vanno gratis, praticamente. poi c'è lui. Cioè, in realtà ce l'hai tutti all'80, lo tranne lei. Sono tutti all'80. 舞台に上がる準備はできた。 Quella 演技指導が必要。 non è No. チャオ。 Ciao. 俺の出番か。 Mi fa vedere un po' il mio amico. Quale? È il mio preferito. Eccolo là. 待ちくたびれたぞ Uno, due. デラックスヒーローな俺の出番か Uno, due. ヒーローにできないことなどない呼びとあらば Penso che sia ma va che era questo il Capitan cioè che si Forse è parlava lui. di- Vabbè, Forse è lui. allora facciamo così sempre perché l'abbiamo fatto le altre volte. Proviamo Quindi un'armetta, portata allora? bene, provo a tirare Vai. l'armetta tanto tutto vicino. Vai, spara quest'arma mazza in culo. Ok. No. Christian, hai visto anche tu. うん、それ Lo fa. Fa quel gesto. Lui così è abituato a fare. Avete visto? No, Sono 0 perché non merita giocare. Non resta a merda, ciuccia soldi. Dice, ma non prende soldi a nessuno. Penso Guardate male. io sono stato costretto a buttarli dei soldi perché comunque avevo risorse a gratis che sto giocando ed è sempre meglio di quello che ho letto oggi che è accaduto a Infinity. Che è successo a quel gioco? Hanno aggiunto delle cose nuove andando a modificare il valore delle pull. Con l'aggiornamento 1.5 il gioco è completamente fottuto, persone che non si trovano gemme, Aia. aumenti come gacha per prendere cose e quant'altro, un casino tremendo. Vi fotte con la FOMO di merda. Per forza. Per forza Cos'è no. FOMO? No, Francesco, che non so mai parola come è? io da sto gioco non mi sento affatto preso per i fondelli, anzi con quello che sta dando da giocare, minchia. Hanno aggiunto altri piani per il Tartaro, altro evento settimanale e mi faccio un po' di scalata del Tartaro così come side quest secondaria. Fear of missing out, ovvero paura di non Paura di trovare. non perdere o di non avere un personaggio o quant'altro, mettiamolo così. A me su Dokkan non mi è mai fottuto un cazzo. Noi qua uno l'abbiamo Però- avuto per 7-8 mesi che non ce l'avevamo e ci abbiamo fatto battute sopra e poi l'abbiamo preso. Dipende dai giocatori e dalle persone come decidono di adattarsi a queste cose. Io ci butto i 15 euro per il Battle Pass che ci gioco tutti i giorni alla fine. Ma se non becco un personaggio, sì, faccio la battutina. Diciamo, sta senza un PG per 7 mesi. Però non è che muoio. Il prossimo ribanner che esce. Si prende. Anche perché il gioco poi te li regala a un certo punto. Ma poi personaggi ce li ho tutti, quindi per fare quest secondarie. Non credo, No, Reagan. al massimo se c'è Non... qualche pentola, qualche materasso può salutiamo apparire, Giorgio comunque se ci Ah, segue. aspetta, sta qui. Non lo so poi. Allora, facciamo una seratina soft stasera, poi ho già visto qualcosa per i prossimi giorni. È uscito, ti ricordi quel video che vedemmo un paio di giorni fa, quella specie di Paper Please ma in 3D che devi controllare Sì, all'ingresso molto se figo. sono zombie oppure no? È uscita la demo. Domani la 7 ce la proviamo Grande. stasera. E vediamo com'è, perché se merita poi lo prendiamo e lo facciamo in live. Allora, qui intanto, mamma mia Gianmarco, c'è tanto benessere qui sotto, cioè benessere per noi e per la nostra Sì. lì. Ah, chat, zi. Ah sì, è vero, so. Allora, Fottiti uomo merda ovino. Non è nemmeno no, una non frase credo sensata, manco che sia Francesco. questa. È Dobbiamo vero. tornare a casa. Cos'è? Cristiano, questo è Schedule 1. No, non è persona, No, purtroppo. solo lo sto limitando nel fare le live perché mo esce il 26 la versione global in modo più comprensibile e porto quella alla sera in modo tale che faccio da pre-live. Noi qui abbiamo aperto una ditta e produciamo droga.
Andiamo a vendere, ecco, questa è casa nostra, sacchette della spazzatura così. Eccolo qua, praticamente questo è un L'ho gioco fatto. bruttino. Va bene che Francesco. Ecco qua, tu escono i cristalli. Stiamo facendo sostanzialmente della droga, Cristian. Ci siamo evoluti, abbiamo comprato anche dei mezzi professionali. Ecco qua. Allora, 2 qui. Vediamo un attimo la situazione con i dealers. Qui fa 1666 e va bene. Lei ancora deve cominciare. Ha iniziato da poco perché aveva finito tutto. Sì. Allora, nuovo giorno. Ha detto bruttino, non merda. No, è che Francesco trova sempre un modo nuovo per, come si dice, cacare il cazzo. Ecco, questo forse è la parola che cercavo. Sì. A quanto pare è una features dei siciliani che poi vanno a vivere in Calabria, a quanto ho capito. Così almeno era scritto su internet. Ora non prendete queste cose come sempre, mi raccomando, non è che vi mettete là nel laboratorio dietro casa e vi mettete a farsi cose. Se dico che fa schifo la merda rompono i coglioni, purtroppo. Francesco, ma dici questo per ogni cosa praticamente. È una cosa pure esagerata, Francesco. Forse hai dei problemi, forse ti picchiavano da piccolo, potrebbe essere. Noi facciamo sempre l'invito, chiunque ha un PC e vuole giocare a questo gioco, c'è anche la COP, può entrare e ci dà una mano. E si mette a fare la droga con noi. Che cosa brutta la censura. Regen, se non ti stai zitto censuro anche te. Voi siete tutti combattenti e combattivi oggi. Che cosa avete mangiato? Capisci, Regen? Che io ho i poteri purtroppo, Regen. Io posso fare qualunque cosa. Di fare questo. Censura confermata. Sì. Francesco, ricordati che io sono sempre quello che sta fra Enzo e il tasto banna per 5 minuti. Non ancora bannato e non ho avuto neanche il tempo ancora di fare il pulsante. Dato che io poi ti difendo sempre e dico vabbè, non l'ho bannato, non fa niente. E tu invece insisti. Stai nella scarsetta. Tu proprio il mio aiuto lo butti nel cesso ogni volta, mio caro. Quanto costava la fattoria? Ah no, quella è forse pure di più. E tanto il secondo in cui vengo bannato esco dalla live, abbastanza semplice. Però vedi, e poi sei un pusillanime, non si può fare niente, non si può fare nulla. Prenditi 2 di queste e via. Allora andiamo a vedere la fattoria quanto costa. E più che altro dobbiamo assumere il chimico, così lo mettiamo là dentro e via. Il poliziotto buono, esatto, Regen, io quando posso sono il poliziotto buono. Tu fai entrambi i ruoli, fa sia il poliziotto buono che il poliziotto cattivo. Esatto. Allora, andiamo all'avventura. Molto semplice. Eccoci qua. Allora. Salve. E dobbiamo comprare questo. Sì. Mamma mia, 25.000. Mamma mia, non abbiamo allora, diciamo così. Modo. 4.000, iniziamoci a comprare la lavanderia a gettoni così ci entrano soldi più sì. spesso. Okay. Sì, volendo sì. Ce la faremo. La faremo! Sembra che non ci abbia attaccato ancora nessuno. Ma sì, non so, forse da un certo punto arriveranno gang e cose varie. Ecco, comunque la 0.3.5, noi vediamo di arrivare al punto massimo, poi quando esce qualche nuovo aggiornamento che aggiunge qualcosa lo riprendiamo, però ci facciamo già la base. Come allora, la nostra scuola di Kung Fu, il Protolo Karate, ma non lo aggiorno. Ma io voglio la storia. Io voglio... distrutto lo zio. Ma non è non può essere così semplice. Vittoria. Ma cosa Vittoria? Vittoria su tutta la linea. Vittoria Beckham. Allora ragazzi, voi? Allora, un esercito. Ehi. Ad oggi hanno riempito anche la mensola in realtà. Allora che hanno finito tutti i soldi, aspetta, sì. Stiamo a fare così. Ok, tu puoi lavorare. Tu devi lavorare. No, magari 1.000 è un po' troppo. Lavorate per una giornata, poi ci regoliamo. Vabbè, lei sta a posto. Allora. Oggi sei bello satollo. Ragazzi, allora? Prova a chiedergli perché non lavorano gli altri. Tu? Lei non c'ha munnezza. Tu? Ah, ok, vabbè. Non ha destinazione o la destinazione è piena? Le piante stanno ancora crescendo. Però... Giovanotto, scusi. Jeffrey. Leggi un po'. Jeffrey.
o la destinazione full? C'è qualche pianta che non è collegato al bancone, lo zio? No, vediamo subito. Collegato, Questo è collegato, questo è collegato, questo è collegato. E quest'altro lato lo fa quest'altra versione, dice che non c'è spazio. C'è qualcosa che non va. Pure loro vogliono morire. E Fregio in realtà vorrebbero lavorare. Anche altri ti consiglio un giochino semplice abbastanza difficile. Se vogliamo intendere finito Fury the Make the Chain. Ma vado a vedere tutto, non ho mai sentito che caspitarola. Aspetta, andiamo subito, no? Ho caricato il video che ho mandato a Christian, è rimasto il copia e incolla. Allora. Qui c'è un coniglio. Ah, mamma mia. Che botto. Allora tu vieni un attimo qua. Pure gratis, quindi va bene, va bene. Devo smadonnare il live? Smadonniamo il live. Proprio mi volete costringere a fare queste cose? Va bene. Allora, perché tu non vai? Con la destinazione full. Allora, facciamo così, perché se no non ce ne usciamo. Lì che ho buttato le... Facciamo così. Magari si è un attimo buggato perché abbiamo caricato. Facciamo così. Facciamo così. Ad ogni morte urli forza Juve domani sera. Oh, ecco che sono di un'altra qualità. Giustamente qui c'erano quelli viola, quindi giustamente qui ero occupato. Shiz, Ma ok. dovrebbero muoversi tutti. Tu sei Joshua e Joshua deve adesso stai aspettare, aspettando sì, queste. per la merce. Quindi inizia a mettere queste così le imbusti tu. Ragazzi, per domani sera in realtà vedremo che succederà. Non capi prima con l'auto se Gianmarco riesce a muoversi alquanto tranquillamente, perché se poi rimane bloccato qui io al limite posso offrire il mio letto, No, io oggi è affaticato, il mio sabato, frigorifero, quindi non è la mia fattibile. vasca da bagno, ma lui deve andare al lavoro. Quindi ora vediamo come si mette la giornata e vediamo. Ma più che altro penso che per il bordello che ci sarà difficile proprio fare live col microfono in generale. L'altra volta fummo sotto un certo punto di vista graziati, durò una mezz'oretta, poi si spostarono a Napoli centro. Qua dobbiamo vedere. Quest'anno li vedo molto più carichi dell'altra volta. Allora, Tranquillo, domani verde. Pazienza. Non ci cambia assolutamente un cazzo. Noi non seguendo il calcio, però facciamo perdere Napoli perché dovete vedere la nostra live, perché poi se qualcuno viene a sapere c'è meno. Se ci volete, sì, esatto, se ci volete vedere domani è la soluzione. Poi può essere che la cosa peggiore domani sera diventa la notte del giudizio, pure può essere. Il microfono brutto napoletano. Il mio è chiuso? Si è chiuso il mio, forse l'ho toccato senza volere. Grazie. Molto gentile. Ma non lo posso bloccare un pochino. Il microfono chiuso. Quella è la versione calabrese. Napoletano. Molto bene. Vedo adesso mi sentite di nuovo. Vedo che la dislessia peggiora. No, aiuta. In alcuni casi aiuta. Però vabbè, alla fine è un bravo ragazzo comunque, pure se è un cazzone. Sì. Intanto, dobbiamo comprare i barattolini San Montano. A quanto pare una persona che ama stare nudo, soprattutto nei giochi. Nudo col pisello. È carattere. È carattere. Un nuovo passo. Sto combattendo contro un'aeronave, me lo sughi Gianmarco. Va bene, Francesco. Poi quando ci vediamo dal vivo fai: non mi toccare, non mi toccare. Fatto questo, ragazzi, purtroppo. Poi abbiamo assistito a queste scene. Testimoni, Enzo e suo fratello, purtroppo. Allora, Molly, però soldi.
Allora, prenditi altri 12 di questi. Ok, allora. Secondo 4.000 non ce li abbiamo, ma dobbiamo vendere tutta sta roba qua. C'è qualcuno a cui vendere qualcosa? Ehi, Senti, vuoi 2 barattoli? No, vuoi un barattolo? A posto, topperia missile. a posto. Aspetta, no, di qua c'è la polizia, non posso passare. È arrivata la polizia. È arrivata la Posso salire sull'auto della polizia? Fermati, polizia! Vai. Ma poldato! Sì. No! Mi scusi, sono il droghiere. Vuole qualcosa? No, la polizia, no. Allora, sperando che non ci fermano per qualche Rip Bozzo. È morto Bozo. Va bene, pace all'anima di Bozzo. Allora, Rest in c'è pepperoni. qualcuno qui? No. Ragazzi, dove siete? La notte del giudizio è iniziata. Fatta. Vabbè, Nascondete le donne e i bambini. Bozo vive, sì, Reagan. No, lui ha detto no. Boh, De gustibus. ogni volta. C'è una chi novità. piace e chi non piace. A lui piace questo suono. No, ragazzi, Gianmarco io... c'ha un pulsante qua dietro per lanciare le bombe, quindi... Sì. Ragazzi, io non volevo. Però è successo. Allora, a sto punto... Oh. Dove vai tu? Ok, vai a fare i fatti tuoi. E via. Allora, non abbiamo potenziali clienti in giro. No, però sono le 6. Mercato nero. Stamattina mi sono giocato anche un po' di DLC. Com'è andata? Goku grandi mani. Bello. Grandi mani, modello scimmia. Massiccio, grosso. Un po' di missioni, mi sono divertito, ho droppato praticamente tutto alla prima volta che ho fatto le missioni. Fatto. A quante ore sei arrivato adesso? Scusa, no verso? Sì. Penso 800. Madonna. 800 e qualcosa. Allora, ci assumi Bye. un chemist allo Sweet Shop, 2000 di contratto e 300 per lavorare, va bene? Ah, ecco qua, qui c'è tutta la descrizione di quello che fanno. Usa la mixing station, musica albero. Ah, aspetta, allora a sto punto lo possiamo mettere sotto lavoro per bene a questo. Dimmi. Se gli portiamo le cose più le sostanze per il mixing, ci potrebbe fare anche questo. Ma tu di chi sei? Scusami, mi Ho sono preso un chemist. Ok. Ora andiamo pure a settare, visto che abbiamo il letto e il tutto. Così almeno mentre noi siamo in giro altro, lui ci prepara un pochettino di met e facciamo dei soldi. Allora, Benji. Ok, bravo Benji. Allora, a questo punto dobbiamo fare 2 semplici operazioni. Allora. Lui è venuto proprio giustamente, mi sembra giusto. Lui è Paul? Allora. Paul Perez. Paul, dove vuoi dormire? A destra o a sinistra? Destra. Ok, destra, va bene. Allora, tu dormi qua. Poi tu usi questo. Usi questo. Questo non lo puoi usare. Però. Se poi ti prendo la charging, tu potresti un attimino fare un paio di cose interessanti. Allora. Sempre a destra. Cribio. Questi qua, una volta fatti, li metti qua. E una volta che hai... Ah, ti devo giustamente selezionare la ricetta. Questi li butti qua. Quindi lui prende, fa e butta qua. Noi veniamo, impacchettiamo e vendiamo. Allora, tu adesso già ti metti in attività? No, perché giustamente vai trovando la pecunia
Tu non Stai paghi. trovando la pecunia, allora ti do Mamma 600, mia. così 2 giorni stai a Dobbiamo posto. E domani ci pagare andiamo a una prendere... marea di soldi a tutti. Sti cazzo di carestosi Ecco bastardi. qua. Dai, mettiti all'opera. Ecco qua, prende martello, compre tutto. Vabbè, Beh, ma noi siamo il titolare, quindi siamo più veloci. Ok. Lui, ecco qua, ha fatto. Non li porta di là, però va bene. Allora, di che qualità? Perché non li hai portati Paul Giamatti? Allora, bustiamo noi. Si è lodata questa macchina e quando l'abbiamo comprata. Mamma mia. Allora, abbiamo un po' di monnezzella. Ecco qua, ci siamo risparmiati un bel problema grosso. Lui già sta iniziando a fare anche altro. Fatto? Non mi guardare così. Ok, e poi se ne torna giù. Ok, va bene. Almeno ci siamo settati la routine per questo. E ci inizia a fare qua. Il problema è che noi adesso dobbiamo prendere... Abbiamo sbloccato lo iodio. Stanno sfondando qualcosa comunque. E abbiamo sbloccato anche Downtown. E c'è un nuovo dealer 10 pure. nuovi potential customers e un dealer. Buono. Quindi quante unità possono rimanere sul piatto senza imbustarle? Più che altro la cosa migliore da fare una volta che prendiamo un'altra casa o eventualmente possiamo pure decidere noi di andare a dormire nel motel, la stanza che avevamo, mettiamo un bel imbustatore qui. Però mi pare qua può lavorare una persona, lo zi. Non mi pare puoi metterne due. No, è vero che l'altra volta provammo a prenderne un altro e non ce lo fece prendere. Quindi qua devi sempre impacchettare tu, purtroppo. Ah, ok, li porto. Era prima perché ha preso come priorità questo e è andato a cambiare un attimo là. Comunque, Regen, in genere le droghe vanno in stock da 20. Quindi puoi mettere 20 sul piattino. Ecco qua. In poco e niente già abbiamo fatto 4 barattoli di metto. Ok, buono. Met coglioni. Tu qua stai continuando a fare. Allora, ti dobbiamo procurare l'acido, lo gioco di pseudo e il fosforo. Sì. Allora, andiamo a recuperare un po' di soldi. Dobbiamo comprare pure le piantine di là. Però con l'ultimo carico ci siamo fatti un bel po' di cose. Allora, intanto togliamoci i debiti. Ed era qui giù, se non erro. Era di qua. Eccolo qua. Tu devi avere 300. Te li diamo pure. Anzi, ne do 600 così già ci hai pagati pure i prossimi. Ok, allora, Shirley. Ci dai a questo punto... ...9 di questi e tra 4 ore sono pronti. Giustamente la deve cogliere. E già si è presa 300, quindi abbiamo un po' di debito in meno. Vediamo un po'. Benji, tu come sei messo? Benji, stai finendo un pochettino le cose. Benji, fai una cosa. Prendi tutto questo. E vendi, vai a bastardo. 20, ti prendi anche 2 di Met. Ti sistemiamo pure l'inventario, guarda. Benji è tipo Francesco. Ci assomiglia un po' a Francesco, Benji. Allora, perché non si possono rinominare i personaggi? No, cazzo, è lui. Allora, vediamo se riesco a far partire lo skateboard da qui. Ok, più o meno è andato. Signorina, salve. Oh. Salve. Rossella. Ehi, no, Rossella se n'è andata. Vuoi un campioncino gratuito? Dagli quella. Te la fa da? Dagliene uno. Te la fa da? No, deve essere impacchettato. Allora, guarda, diamo un barattolo. 5. Non fa niente, Gianmarco. Ma trattiamo bene che tanto ne stanno preparando di là. Mamma mia, bene. Ok, allora. A questo punto ci serve di ritirare la Met di qua. Dobbiamo ordinare anche al mercato nero, appena facciamo una cosina di soldi, 9 degli altri materiali, gli lasciamo tutto sopra. Ma posso lanciare i soldi?
Stavo lanciasse banconote così. Ragazzi, qual è il vostro problema? Che non c'è sta... Che abbiamo c'è finito niente. tutto. Non abbiamo manco soldi. Produciamo, vendiamo e abbiamo anche degli impiegati. E stiamo pian piano Sì. salendo la gerarchia. E tutti i tipi, Cristian. Ora anche metanfetamine. Solo che l'abbiamo di livello 1. Non siamo pratici. Sì. Poi dovrebbero uscire anche altri Allora. eventi, tipo problemi con le gang, gente nel tuo Facciamo quartiere. così. Il gioco è ancora in sviluppo. Sì. Quindi comunque c'è ancora... Infatti giocando in più persone si potrebbe semplificare Però la cosa. ragazzi, allora, riunione. Allora, noi producevamo della marijuana di qualità viola, ma la state facendo uscire di qualità standard. Allora? Che facciamo? Capo, è stato kill greco. Vabbè. Dov'è il greco? Dov'è il greco? Catanzaro. Lo andremo a prendere. Allora, penso che hanno fatto così perché è finito il fertilizzante. Ci sono altre 2 piantine. Il problema è che lui non può mettere niente qua perché non c'è il terriccio. Quindi noi adesso dobbiamo fare Io una andiamo a bella dire che cosa. c'è qualcosa che non mi torna comunque. No, è finendo. Gli ultimi carichi sono venuti male perché non avendo il fertilizzante, la combo perfetta. No, proprio non quello. Cosa? A livello proprio di... abbiamo molte cose a lavorare e a fatturare. Okay. Facciamo no, ecco, soldi... ho investito tanto. Ho capito, però noi comunque... però rientriamo. No, i guadagni ci sono, ma 25.000 come figa li fai? Perché dobbiamo aumentare il ritmo di produzione. Già, ma no, vediamo di prenderci la laundry, così ci sono dei soldi fissi che entrano anche senza lavorare. Quindi mo al momento no, già ce n'ha. Sta piena. C'ha 15 e 6, ce ne ha 21. Posso dare altri 10 di questi. E 10 c'è l'iniziale, 10 e 8. No, ragazzi, tutti i dealer si prendono la percentuale da sopra, quindi prendiamo sempre un po' di meno. Sì. Però almeno glieli diamo e si occupano di tutto loro, perché sennò dobbiamo andare noi in giro. Ciao Billy. Non ancora. No. Allora, abbiamo qualche potential. Ma adesso possiamo andare a Downtown. Fagli provare il piombo. Allora, aspetta, vediamo se posso fregare la polizia così. Aspetta. Perché se tocchiamo là ci perquisiscono. Ti prende comunque così. Che ti gira e ti parte la perquisa. Salta di lato. Salta a sinistra. Suca. Esatto, vai da qua. Arriva alle spalle. No. Allora, allontanati un po' e girati. No, ce ne andiamo di qua. Andiamo proprio su. Tu? No. Niente, ok. E ci sono dei potenziali clienti qui a Downtown. Purtroppo Regan la pistola ancora non ce l'abbiamo. Anche perché costa un bel po'. Sì. Ok, è pronto anche il drop. Allora, senti, guarda, ci stiamo facendo conoscere. A te questo piace. Ok, è salita anche la satisfaction. Non ancora. Ce n'è uno qui sotto qua. Corti guardia, così. C'è lo chef Cannavacciuolo non vuole collaborare. Deve esserci uno di qua. Forse qua dentro. Slop shop. Filippo. Prendi. No, Filippo, sei fattissimo. Filippo, va bene. Aspettiamo il carico nuovo. Ce n'è un altro di là. Più che altro capire qui il dealer di zona dov'è. Te lo fa vedere dalla mappa contatti. Guardie. Sì, difatti meglio non vendere. Allora, Downtown. Ecco qua il dealer. Sta là in mezzo. Per il dealer dobbiamo puntare a egli. Che è Perché proprio è proprio quello davanti dove a stavamo noi. andando. Ma tu guarda gli scherzi del destino. Eugene? Guarda, a te diamo. Vedi che percentuale di successo c'hanno tutte oggi. 61, vedi l'altro? 18, quella non ti piace proprio. Pippo Baudo, ci hanno visto. Porca la miseria. Ragazzi, bordello. Porca la miseria. Facciamo la solita tattica, aspetta. Ma perché c'è un bancomat fuori da qui? No, quando siamo abbastanza boscati, così. Noi corriamo, già, ma fino a quando non si stacca. Vai sempre per dietro, Gianmarco, noi un giorno verremo qui lo so.
Aspetta, mi nascondo. Fatto. A posto, fatto. Allora, noi un giorno potremmo lavorare Tanto Mamma, spazio. quanto spazio, madonna. Mamma mia. Mamma, ma questo è un sogno. Infatti mi pare erano 10 lavoratori qua Sì, dentro. posto auto. E siamo... Oddio, neanche tanto fuori dalla città, eh? Ok. Le auto sono un attimino proibitive al momento. Sì. Però dovevamo farci amico lui, Eugene, Salve, che siamo abita... nuovi in città. Eugene in quale palazzo abita adesso di A qua? fianco. Eugene, vieni qua. Eugene, vediti Questa? sta cosa. Vedi un attimo. Due dita, come se baciassi. Ni, ni, ni. Vabbè, ti portiamo cose di qualità superiore. Bastardo. Allora, ci hanno pure consegnata la Met. Quindi dietro al casino. Truzzi prozzi. Dietro al casino. Di qua. Ma al casino possiamo giocare? L'altra volta abbiamo provato ad entrare, ma era chiuso e che ci siamo passati sempre di mattina. Ok. Che si può giocare? Tieni l'asso. Rozzi, vai. Facciamoci una partita. Allora. Quanto ci vogliamo 15. giocare? Allora, 7K. 17. Dealer c'ha un 4 più alto. Vabbè, capito. però non c'è. Poi stiamo giocando a Blackjack. Sì. Ok. 17 oggi potremmo anche stare tranquillamente. Stand by me. Riproviamo. Hit. Stand. Ok, va bene, va bene. Salve lei. Ride basso. Non so che cos'è Rozzi. Allora, facciamo 10. Non lo conosco. Ah, aspetta. Più alto o più basso? Rossa o nera? Rossa. No, Nera. la madonna. Vabbè. Gioca tutto? No. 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 Gioca No, tutto? ragazzi, No. non è... Salve. Philip, un'altra volta tu. Allora, proviamo la slot. Esci 3-7 così prendiamo dei soldi. Dai, almeno una volta, dai. Facci vincere almeno una volta qualcosa. Poi c'è anche la versione gioco d'azzardo compulsivo, che tu fai così. Cioè, incredibile, hai fatto lo stesso. Ma Siete dei truffatori. C'è un Siete- piano di sopra, però aspetta. Così è per... no, non hai cambiato la categoria, lo zio. è vero, ho fatto il cambio rapido, avete Grazie ragione. Papa. Buonasera Thank e you, Papa. grazie. Dov'è? Savasani. Che messa? Twitch, perché stai facendo un attimo di biribicci stasera? Ok, adesso dovrebbe essersi cambiata tranquillamente. Allora, voi qui non ci vedrete per il momento mai più. A questo punto dobbiamo andare al mercato nero e andiamo a comprare pure il restante delle cose, che c'è una polizietta un po' confusa. Ok, bravo cittadino, hai sbloccato la polizia. Trent, prendi questo. Ok, fatto. Allora, mercato nero. E dobbiamo comprare. Sono 9 di questo e 9 di questo. E poi qui ha altre cose. Si aumentano la crescita delle piante, Gianmarco.
Drups. So, quella mixing station là, Lozzi, che cos'è? La terza? È quella là automatica. Non è la pentola col timer, ma è la versione potenziata, capito? Questa è quella professionale. Noi abbiamo questa. Questa è la È professionale. abbastanza semplice, pure quello. Ah, è vero che in un'ottica dove lavorano per noi, allora non serve la tipologia di macchina. Se però, Questa è buona. aspetta, seguimi un ragionamento mio. A logica, se questa fa tutto da sola, noi possiamo risparmiare un imbustatore se mettiamo questa, colleghi quello che pota alla macchina, li posa e quella li fa. Potremmo provare. Potrebbe aver provare. senso. Sì. 30 maggiore 40. Va bene, grande questo papa. è uno di questo. Solo che abbiamo l'inventario pieno e questo è un problema. Allora, dobbiamo rischiare un attimo una cosa. Polizia, portami via. Allora, facciamo così. Benji, perché sei fuori, Benji? Benji, dove sei? Mi piacciono strategici a turni? Sì. Certo. No, a nessuno piace sta roba perché è di qualità bassa. Allora, con l'orario come siamo messi? 23:08, ce la facciamo a fare un'altra giornata. Però noi ci conviene fare, ecco, facciamo qua. Poggiamo un attimo sta roba qui. Perché se non prendiamo sta roba da qua e lui chiude, so cazzi. Allora, a sto punto ci dobbiamo prendere 3 e 4. Ok. Allora, no, polizia, no, polizia, no, No. polizia, no, polizia, no, polizia. Song of No, Conquest. polizia. Va bene. Ok, ma dopo me lo vado pure a vedere che strategici. Possiamo manco andare Quando a casa, ci oggi sono, ricordati. sì. Infatti voglio vedere un attimo di darmene qua dietro. La mettiti, esatto. Non dobbiamo andare soltanto filati a casa. D'accordo. Tanto stanno qua dietro. No. Na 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 na. Infatti già ci aveva visto. Sul collo. Allora, a sto punto, tu... Ecco qua. Ok, tu sei pieno di materiali, puoi andare. Qua possiamo imbustare. Dobbiamo capire come aumentare la qualità della meta. Forse sono gli ingredienti comunque. Forse sì. Allora, abbiamo altri due di questi. Andiamo a dormire. A sto punto un po' di soldi ce li abbiamo. Facciamo così, guarda. Penso che ci portiamo tutta la roba dietro. Allora, facciamo consegnare al bungalow. No, al bungalow. Sì, al bungalow. Quello è il bungalow. Ci servono 5, 8, quindi sono 4 e 4 per 3. Io non prenderei comunque questi qua. Questi durano 3. Così li possiamo lasciare di più e non dobbiamo ricomprare però 3 ogni ti volta costa le cose. 60, da 2 costa 30. Ah, aspetta. No, io cosa principale, se non carico la carta, possiamo comprare niente. Niente di niente. Allora, facciamo deposita tutto. Allora, 18, 32. Bungalow, se si fa sesso diventa il bungalow, va bene papa. Può essere bannato anche tu stasera, papa, Non c'ho dici. ancora il pulsante, mannaggia. Stasera Reagan, Francesco, papa, tutti bannati, un casino stasera, Dai, ragazzi. un giorno di mezza festa, mettiamola così. Altri 30 di questi. Ce la facciamo? Sì. Vai al bungalow. Ok.
abbiamo pure un po' di barattoli, abbiamo un po' di tutto. Rimettiamo un attimo in piedi l'attività per bene. Allora, vedete di montare pure questo, in modo tale che vediamo un attimino di ottimizzare le piantine. Ciao Peter. Peter, vuoi Peter, della meta? Senti, ne siamo passati qua per caso. Grazie. Grazie Peter. Peter File. Peter, se serve, c'è Benji a fianco. Ok, fatto. Beh, Quindi pure questo a sto punto. Amarisci. Ok. Allora, a sto punto le cestole vanno posate di là. Ci devono Spero consegnare abbiate la sentito roba. tutti molto chiaramente che vi ho ruttato addosso. Non penso che valga come riduzione del rumore, quindi penso che si sia sentito. Godo. Ragazzi, però voi qua un attimino così. Qua arriva la consegna. Vabbè, giustamente tu non hai abbiamo finito todos. Ci abbiamo un cazzo. Di qua è tutto finito, però almeno è pulito a terra già. Meno male. Meno male. Allora, i soldi. È un gesto molto romantico che ci stai provando con noi. Sì, ragazzi, quando Francesco l'ho già appropinquato. Reagan pure c'è un certo feeling fra me e Reagan. Comunque condividiamo una carriera simile. Lui fa le droghe, io le metto a posto. Le si busta, le prepara, esatto. le mette su, capito? Quindi allora, ci manca solo la consegna. Effettivamente io e Reagan facciamo questo nella vita reale. Lui crea farmaci o comunque composizioni chimiche e io metto a posto la roba. Noi siamo quello alla fine. Sto pensando ora, Reagan, a questa cosa. Potentissimo. Quindi se io faccio così. Ok. Questo a che serve? Ricordami. Per far crescere le piante più velocemente. Quindi dovremmo adattare tutti. Mamma mia, voglio morire. Posso? Mi è concesso di morire? No, dai, non credo. Fatemi morire. Iniziamo a mettere l'acqua sotto. L'acqua è invisibile. Ecco, a me piace mettere da te prenderlo, Reagan. Su questo dobbiamo un attimo stabilire la questione. C'è un attimo di. Te lo dico. 2 minuti, ok. Stabiliamo un attimo. Allora, ragazzi, fumate le sigarette. Vai, tutti pausa sigaretta. Mettete a posto 2 minuti, che poi in realtà sono 2 ore di pausa. E vedete un attimino. Nel frattempo, visto che dobbiamo aspettare. Il 6 ma questi non fanno mai un cazzo. Reagan, mo sono non c'hanno niente, non c'hanno materiali, non c'hanno sì. niente. Ah, aspetta, Gianmano, noi ci dimenticavamo la cosa più importante di tutto. Dimmi subito che cosa. Abbiamo preso il terriccio. Abbiamo preso il fertilizzante. Manca però l'elemento base, giustamente. Manca il seme. Dobbiamo chiamare il signor Albert. Abbiamo una vita sull'astrico, comunque, devastante questa cosa. Ok, North End of the Overpass. Ok, è lì sopra là. A noi serve però Molly, perché c'ha i soldi appresso. Molly? Molly, dove sei? Vabbè, i soldi per comprarci, dai, così per il momento possiamo sì, però a questo punto voglio prendere un attimino il più possibile. Arusta. Dovrebbe stare nella zona di qua che sta a spacciare. Cazzo fai nella zona di... Madonna mia, Molly. Molly, ci sta per qua, però. Cazzo fai? Ah no, ok. Eccolo qua. Non ci siamo beccati per poco. Hai capito? C'è 1.400. Allora, 18 dipendenti e $0, esattamente. Per la droga ci vuole il seme, per fare il seme ci vuole Molly, per fare Molly devi dare la droga. E poi ci vogliono i barattoli. E poi barattoli. Per fare tutto ci vuole un barattolo. Allora, tipo no, con la polizia che passa si mette col chioschetto della droga qui, con tanto di cartello, solo contanti. Vabbè. Ci pensi arrivano qua e arrestano noi e non lui. No? Un po' troppo, no? Guarda. Almeno così salviamo e switchiamo al principe che sarà arrabbiato che gli non l'hanno toccato proprio. No, ci fa un culo così. Vabbè, ieri toccava al Midnight Sons, che tornerà appena si capisce come non farlo più crashare possibilmente.
Allora, il problema era che quando rileva cose esterne, Ok. lui si mette in protezione e dice giustamente mi chiudo a riccio. Però non ieri voglio pure quando usare l'ha niente. maluata è crashato stesso. No, però poi nella parte finale non è crashato più. Una volta Mm. disattivato tutto siamo riusciti a farlo fino alla fine, per fortuna. Allora, Furgoncino, tu dovrai stare qua un attimino per un po'. Allora, no, facciamo in ordine, aspetta. Se almeno il primo si muove e inizia a lavorare. E fa un ciclo completo. Ecco qua, guardali come ci sono messi in attività, guardali. Poi mettiamo Barattolini San Montana, La tua estate italiana. li mettiamo a qui. Ci siamo Ce ne ha altri ristabiliti un 20, po'. lo zio. Allora, ehi, momentaneamente appoggiamo questi qua e questi qua, così liberiamo pure il furgone. Vedi una magia, Vai. già il fatto, non mi ha fatto entrare manco dentro. Almeno l'altra volta abbiamo fatto così ed è sparito, però stavolta è andato via direttamente. Vabbè. Allora, mettiamo questo qua, ci mettiamo le vecchie cesure qui che non servono. A questo punto tanto ci pensa lei. Ok, è ripartito tutto il cucuzzaro. Anzi, qualcosina la possiamo pure risparmiare così volendo. Se noi facciamo così, vedete, qualche volta che ci passiamo possiamo pure attivare noi, c'è comunque del terriccio in caso di emergenza. Allora, mettiamo un po' l'acqua qua, così facciamo. Serve qualcosa per l'acqua qui. Ragazzi, dobbiamo tornare a roba premium, Abbiamo dimenticato qualcosa? E intanto abbiamo i dealer che sono pieni. E Sì. mentre prepariamo il caricone grosso qua, vedete solo la differenza tra questa e questa in quanto cresce, che se è molto di più, ho preso quella massima 200 alla fine. Aspetta, ti diamo una mano perché sennò qua ci pensi tu, Jeffrey? Ah, ok, già l'ha messo. Perché c'ho gli occhi bianchi, mole? Gesù Cristo. Perché era abbassata? Madonna. Ok, già piantato, vediamo un attimo. Allora, a questo punto teleriposo. Ah, ok, che già era progettato lui. Vabbè, fai tu, prego. Fertilizzante. Ho preso quello buono di fertilizzante. Sì, ho preso quello naturale. Ok. 2%. Ah no, già sta al 23%. Un paio di punti in più. Però hai messo una lampada, ne puoi mettere anche altre appese qua sotto. Allora, in base a quando l'ho selezionato, me le faceva mettere in vari modi. Forse te ne fa... però la mette pure al centro, quindi forse no. Allora, la prossima volta facciamo, comprandone eventualmente 2 e togliendo quello è comodo il coso dell'acqua, perché quando siamo noi subito sì. facciamo, però visto che ci sono loro che innaffiano, credo che non ci possiamo vendere le cose. Sì. Vabbè, ma comunque a prescindere lasciali sempre, perché quando torna, anche che solo qua servono solo per la green. Cioè, tra l'altro non ci fa fare l'ashish, cosa molto strana. No, ci sono tutti gli altri tipi che non abbiamo ancora né sbloccato né altro. Dico, a livello di step ci sarebbero prima la green, il black 37. e poi si passa alla meta e cose varie. 4 punti di differenza. Block. Bah, magari dà degli effetti in più sulla pianta. Vediamo un po' di che qualità esce, almeno stacchiamo con la consapevolezza che siamo tornati un attimino ad un giro positivo.
barattoli ci sono, fertilizzante ce l'abbiamo, piantine quante ne vuoi, semini, azzafun, soldi voi in parte ne avete. Ah, tra l'altro lo zii, giusto per non fare pubblicità che non si dovrebbe fare, hanno chiuso questo. Ah, ok, vabbè. Oggi l'hanno chiuso. Stanno cercando, è una caccia fra Guardia di Finanza e i proprietari. Una caccia alle streghe. Peccato che funziona molto bene. Se tiri troppo la corda è normale che attiri l'attenzione. Certo che se gli abbonamenti non costassero 20.000 euro al mese sarebbe anche più facile gestirsi le spese. Più abbonamenti che varie, che cioè, è impossibile. Sarebbe anche più bello. Dato che anche per vederti una partita di pallone ormai ti devi fare 3 abbonamenti fra Sky, DAZN, Prime. Stavo lavorando con Zoom, dava dei limiti per il tempo, ho detto ma faccio l'abbonamento a Zoom, 18 euro, che poi era 15 ma più le tasse più altro, viene a fare 18. Certo. Hanno dato la notizia oggi, bene, Zoom, tu c'è il premium, tutto a posto, fatto, sì, ok, no, non serve più quello, serve un altro programma. Di modo dici l'abbonamento, certati che non lascia niente sotto. Che amarezza. Allora, questi due qua a sto punto, anzi no, sti 6, li mettiamo qua, 65, 60, ha guadagnato, già mi ha guadagnato 5 secondi, forse più va avanti. Non ti saprei dire, oggi. Vediamo il prodotto finale. Tanto va comunque abbastanza in fretta. Vedete quanto di differenza è a livello percentuale, perché se comunque poco, rapportandolo a tutte le piantine, produciamo giustamente più velocemente. Era una volta che bastava comprare tutto subito. Sì. Mo devi fare abbonamenti su tutto. Cioè, ma Lessi, sto discorso, non mi ricordo chi l'ha fatta questa cosa, chi l'ha detto, ma mi pare uno abbastanza famoso. Ha detto una cosa che effettivamente è molto vera. Arriveremo al punto dove non si possiederà più niente, sarà tutto quanto in abbonamento. No, ma la maggior parte tutto tra digitale e cose varie. Leasing, pure le auto, se ci pensi, oggi ormai va di moda il leasing, manco più a comprartela. No, effettivamente ma di fatti conviene. Sì, quello può convenire, però se ci pensi alla fine tu non possiedi più un cazzo, non hai più niente. Manco le mutande che indosso sono mie. Le ho Se prese a volete, noleggio a voi- mio fratello che non trovavo le mie, quindi è una vita un pochettino particolare. Buonasera. 83. Certo, in ottica matrimonio, moglie che ti vuole fottere e ti vuole prendere tutto, tu non possiedi ormai più un cazzo, quindi non avrai niente. Però quelli sono altri discorsi. Anche se sono di persone che si sono lasciate, si sono tenuti pure gli account Netflix e quant'altro, e dopo un po' pretendevano, perché non posso più entrare. Allora, perché io non lo uso più Netflix. No, perdona, ma ci siamo lasciati, non c'è più l'amicizia, non c'è niente. Hanno richiamato sti amici, ma ti parlo di 4-5 anni fa, ragazza che era stata lasciata da sto mio amico, ma ti dico da 2-3 mesi, quindi sa, rottura anche abbastanza movimentata. Tutto chiuso, tutto finito, l'ha ricontattato per, scusa, che non posso usare Netflix? Che upavi Netflix? Fatti 2 domande, datti 8 risposte. Ma neanche a chiedere per cortesia, era un devo entrare, no, devo, adesso ne parliamo, vediamo un attimino. Ok, allora. Collegato con Spotify, ecco. Grazie, ma quelle. Mamma mia. Troppo è la pretesa la cosa principale che personalmente non sopporto. Non risparmiamo tantissimo, però sulla lunga distanza. Ok, allora. Voi ragazzi, chi sarà il fortunato che avrà dei soldi? Tu. Minchia. Allora, facciamo così. Completiamo per bene, vediamo se riusciamo. No, ma sono uscito fuori casa per fumarmi una sigaretta. Ma no. Effettivamente. Ma sto fuori casa mia, è vero che c'è il coprifuoco, ma almeno fa 2 passi fuori. Dai, polizia.
No, toglietevi. Toglietevi. Che cazzo vai, pensi? Aspetta, No. c'era un bidone qui. No, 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 no. Giovanni. Poliziotto Giovanni. No, ti vede però, qua ti vede, qua ti vede. Non entrarci ora, non entrarci ora. Fa passare il tempo, è finito. Resta fermo un po' qua. Il problema è che dobbiamo tornare indietro, almeno in casa qua, aspetta. C'è torcia, fermati. Aspetta, pazzo, uomo pazzo. Dobbiamo fare il giro di là, quindi se noi ce ne andiamo di qua dietro di lui. Piano. Cioè, a lui non gli dici niente che sta qua fuori, perché a me mi rompi i coglioni. Ok. Mamma mia. In bellezza. Delicatissimo. In allora, bellezza. Ok. E si va. Truzzoli. Addirittura quello fa le luci viola, lo zio aveva nella schermata. E domani tenete d'occhio la casella dei messaggi di Twitch, perché riesco a risolvere quella cosa con Humble Bundle, finalmente mi metto un attimino con calma e vi mando quelle chiavi, così prima che mi dimentico. Allora, lui è qui e fino a qua ci siamo. Cambia le categorie, se no Papa giustamente ci fa un'altra tirata di orecchie e c'ha perfettamente ragione. E facciamo blu e prince. Blu e prince. Allora. E lui è qui. Prima cosa, non ti arrabbiare. Stai calmo. Stai calmo. È un mese che ti apriamo tutte le sede. Ieri abbiamo ritrovato un nostro caro, un vecchio amico. Facci un attimino. Così ci fai una run bella tranquilla, sistemata. Una cosa abbastanza serena. Allora, vediamo un po'. Continua. Giorno 96 Gianmarco. Siamo qui da 96 giorni. Eh sì. Sia nella vita vera un altro po' che No. anche in game, quindi va bene così. Allora. Regan, e poi com'è finita a te con Spotify? Cioè te l'ha proprio chiesto direttamente senza condizione di causa? Ok, già non riconosceva il pad, già è partito, ha detto no. Bene. Allora, però adesso tutto a posto. Allora, 58 monete, 2 gemme, 2 coglioni grossi così. Che cosa dobbiamo fare Gianmarco stasera? Allora, le casse giù le abbiamo aperte tutte. Sì. Là non dobbiamo fare più niente. C'è. Che vuol dire Reagan? Pagalaia. Perché non mi fa cedere? Ah, no, proprio è andata così, proprio che... okay. No, e mo pensavo era successo qualcosa con la categoria come storia l'altra che volta. avevi detto prima, ok. Che cazzo è successo? Dobbiamo continuare a girare la stanza rotatoria sotto per provare l'altra porta, però per fare quello dobbiamo rimettere la pump room. Per fare un tavolo ci vuole il legno. Lanciafiamme per aprire le porte nella tomba, cioè la porta nella tomba. Se ci esce la tomba. Se ci esce la tomba. Oppure se svuotiamo la piscina e la fontana e andiamo da dietro. Perché lì mo il passaggio segreto lo abbiamo aperto. Non lo possiamo fare perché sta sopra. E se tu non metti la tomba qua da sotto non ci fa tornare sopra perché non c'è la stanza. Allora, lo shrine, abbiamo un po' di soldi, vogliamo provare a dare soldi allo shrine? Sì, ma a sto punto facciamoci una benedizione. Gli abbiamo dato sempre tipo 20, dagli 30, dagli 40, che ne so. No, gli do tutti e 58. Tutto quanto? Va bene. Un po' eccessivo. Frega niente. Ci serve l'aiuto divino, Gianmarco. Va bene. Cosa ci dai per 58? Ogni volta che drafti una stanza rossa che ha at least 5 different
Ah, ok, guadagniamo 5 gemme rosse se c'è una distanza di 5 rank. Una merda questa cosa, però ok. Situazioni di emergenza, vicolo cieco e metti una lavanderia. Dura 6 giorni. Almeno dura una settimana, vabbè. Vai. E questa è la prima purgata del principe. Grazie mille, principe, gentilissimo. Abbiamo la torre dell'orologio dove dobbiamo metterla e dobbiamo aspettare. Peggior investimento fatto, sono d'accordo, Cristian. Concordo anche io. Allora, ove? Boh. Allora, non è che qui c'è la pala, qualcosa? Cioè, non c'è un Ah sì, c'è la pala, c'è la pala. Sì. L'ho vista da dietro Wow, l'albero, il manicozzo. E tanto esce sempre qua. A questo punto la migliore giocata sarebbe stata... il root cellar. Vabbè, ormai è andato. Ma, guarda, se fa qualcosa di cattivo, non gli gli puoi posso dire dire niente stasera. Si è No, indispettito. Allora, Potere della luce. butto dentro. Siamo tornati a inizio gioco. Gianmarco, prime stanze, 0 chiappe, 0 gemme. Allora, più fiori. Una Conto, chiave. non abbiamo soldi. Più 1. Almeno abbiamo una chiave. Allora, col martello possiamo c'è la vedere di scacchiera da aprire fare, qua. sempre per gradire. Ah, c'è anche la scacchiera. Sempre Wow. per gradire. Siamo proprio pieni. Ci manca a quanto pare uno shop ancora, la Troll Room, capire come si Pure sblocca abbiamo la Troll visto Room. tutte le stanze, ma questo shop... Le cassaforti. Te la butto lì. Lo shop nuovo lo hai quando completi le 8 lettere nelle casseforti. Che comunque conosci quello che ti ha fatto la lettera del ricatto e si sblocca il mercato nero. Vai, mi piace. Mi piace. Te la butto così. Mi piace. Vai. Con dentro il libro che ci serve, che ci darà l'indizio per sbloccare tutto piano piano. No, è un po' ottimismo. Gianmarco, ce ne usciamo qua. Non ce ne usciamo proprio. Libri allora. Dobbiamo leggere un ultimo libro ancora? O l'avevamo letti tutti? No, l'abbiamo ordinato, ma non l'abbiamo ancora preso. Ok. Allora, cerchiamo di farlo con una chiave e una chiave ce la portiamo un attimino dietro. Vai. Allora, Gianmarcone. No, io non lo faccio questo, mi interessa. Io faccio l'altro, lo sapete. Questo box è il box bianco e tu stai mentendo spudoratamente. Questo box è il box nero e anche tu menti spudoratamente. La scatola blu contiene delle gemme. Ora, ora, lui sta mentendo che dice che è bianca, ma in realtà è blu. Lei lo sa, non lo ammette. Come le persone oggigiorno tra pronomi e cose varie. Cioè, tu sei una scatola blu, però vuoi dire che sei bianca. Ma sei bianca, ma comunque resti blu. Sei blu, io ti apro ed escono le gemme. No, fotti gemma. Quindi l'altra ce la teniamo, va bene. L'altra ce la portiamo dietro perché secondo me si può usare da qualche parte. Laboratorio e ci attiviamo qualcosa. Laboratorio di Death. Experiment possiamo fare. No, aspetta, non ho capito il ragionamento. Aspetta, te lo rifaccio subito. Te lo rifaccio subito, Chris. Allora. Completiamoci le lettere di là. Vai. Allora, visto che sempre più si vedono in giro palesemente persone che hanno un attimo un contatto distaccato con la realtà, se questa scatola, no? Questo è l'esempio perfetto. Voi di che colore vedete la scatola? Vi portiamo l'esempio lampante. È blu. Ora, tu dici che sei una scatola bianca, quindi allo stesso modo come alcune persone con la scusa di identificarsi in XYZ o quant'altro pretendono che noi ci crediamo, cioè che noi in questo caso la scatola diciamo ok, è bianca, hai ragione, ma è una sciocchezza perché abbiamo davanti agli occhi tutti l'evidenza che la scatola è blu, quindi tu puoi fare testa e muro per tutto il tempo che vuoi, pretendere che io accetti il tuo punto di vista su altre cose, ma tu non mi puoi obbligare a vederti come una scatola bianca. Così come oggigiorno sta accadendo che persone, e mi sono capitate, per questo vi racconto queste cose,
dove io non credo e non trovo l'utilità per quella che è stata la mia vita di pronomi e quant'altro, però so che alcune persone li utilizzano e per non offenderli cerco di utilizzarli, ma nel momento in cui qualcuno pretende che io utilizzi i pronomi, io rimando a quel paese. Quindi tu puoi dirmi che sei una scatola bianca, io ti posso pure credere fino a un certo punto di vista, ma se nel gioco, ad esempio, mi avesse detto io ti dico che sono una scatola bianca e ti tolgo 10 monete perché decido così, no. Ecco, questo è l'esempio fatto un attimino per il sociale. Poi ditemi le vostre su queste cose, così pure da ragionarci un pochettino insieme, perché mi sembra di pensarla in maniera corretta. Poi se sto sbagliando e offendo qualcuno, mea culpa, e vediamo un attimino. Esatto. Quindi tu puoi dire tranquillamente, no, io sono la scatola bianca. Ok, ma è una bugia, è una palese bugia. E la cosa che non sto sopportando personalmente di questo periodo storico è che persone si nascondono dietro sta voglia, che credo sia giusto, di libertà e di tranquillità un po' di tutti, cioè ognuno di noi è quello che fa quello che gli piace senza cacare il cazzo agli altri, passatemi la parolaccia, e uno si vive la propria vita al meglio, e già abbiamo preso una lettera, Tropperia. senza problemi e senza causare problemi agli altri. Ci sono persone che con la scusa di identificarsi in altro per comodità, per... mi dispiace pure dirlo, ma in alcuni casi è palese, per motivi economici, perché è un argomento che tira, è un argomento su cui c'è entrata la politica, lo spettacolo e tutto, e ci sono soldi, e dove ci sono i soldi ci sono gli avvoltoi, non è obbligando le persone a non vedere la verità dei fatti che si crea un po' di uguaglianza per tutti. Care femministe, aggiungerei a questo punto, se mi devo far bloccare il canale butto tutto fuori e via. Allora, no, Cristian, non è che devi aprire quella che non mente, devi aprire quella che ha le gemme. Devi ragionare tra i 3 indizi e capire qual è quella corretta che ha le gemme. L'unico indizio che abbiamo lì è almeno una dice la verità o anche più, e almeno uno dice la bugia, e ce ne può essere più di una, quindi bisogna studiare un attimino quello che dicono. Non possono essere tutte e tre vere, non possono essere tutte e tre false. Di andare di qua. Però ovviamente sì, le gemme possono stare anche in una scatola che mente. Se un'altra scatola che dice la verità mi dice le gemme stanno là. Dipende un po' che ragionamenti ci mettono davanti. Allora, una lettera che già l'abbiamo messa, sta cosa è buona. Che di certo se le completi tutte un bonus te lo dà. Sì. Quindi già il fatto di... qua però ci serve il martellozzolo. Tu qua... Poi il prossimo, se capita, Cristian, te lo facciamo ragionare a te se vuoi. Allora, e non diciamo niente, così vediamo. Di qua si va. Sì. Libreria, aspetta, potrebbe esserci il libro. No, non c'è il libro. Allora l'abbiamo già letto, sì. Qual era? The Curse of Black Bridge. Mi pare che l'avevamo pigliato, sì. Staccammo la run poi alla fine, se non mi sbaglio. Vabbè, rimandiamola a prendere. C'è problema. Anche la bianca diceva io sono una scatola, perché non aprire quella? Perché la nera diceva le gemme stanno nella scatola blu. 2 avevamo la prova che dicevano la bugia, quindi per le regole che ti dicevo poco fa, visto che sappiamo che almeno una che dice la verità c'è, visto che quella a destra diceva che la blu aveva le gemme, a sto punto non fa niente che la blu ha detto una bugia, che abbiamo quella che ci ha detto la verità e ci ha detto dove erano le gemme. Se sbagli spariamo a 3 cuccioli di canguro. Regan, mi sembra un po' una pressione eccessiva, amico mio. Cuccioli di canguro proprio? Quelli specificatamente. Mi fai vedere un attimo la mappa, perdonami. Prego. Si poteva tentare il freezer. Si poteva tentare. Per provare a far pullare la fornace o la sauna, ma quella esce solo con la piscina. Allora, la prossima volta... date le poche risorse. Vediamo un attimino, tanto abbiamo molti spazi lì. Tanto devo capire quella cazzo di porta che c'è. Perché non ci asceva. A questo punto, workshop. Martello. No, leva. Quando va? Leva. Per Sfizio, vedi se ti fa unire la chiave a qualcosa nel workshop.
No, No, lo non vede ti proprio esce come oggetto. proprio. Noi abbiamo la keycard, quindi comunque C'è siamo messi qualche un cosa tipo un attimino... carillon da aprire da qualche parte. C'è la pool però, ma non la possiamo mettere. Dio. The Couples. Dobbiamo mettere The Couples. Damn, Reagan. Yeah. Reagan suc palle. Garage non ci serve. Den lo possiamo mettere. Gemme, chiave. Siamo il Den, almeno abbiamo due possibilità. Dai Roma. Gemmozza. Andiamo qua, almeno sblocchiamo la zona centrale e vediamo un attimino il da farsi. Nell'altra chiave proviamo a vedere se all'improvviso esce qualche cariglione in giro o qualcosa del genere. Potrebbe stare forse qualcosa nella stanza dei bambini. Questa è bella accoppiata. Questa è la stanza dei bambini. Però ci chiudiamo. Ma niente, tanto staranno, abbiamo capito come va già, ma... Gira un po'. Un cariglione non si mette. Di un'arma niente. Mamma mia. Mamma Ocal. Costruzioschi. Vabbè, questo... Un po' di fortuna. Che tanto ormai. Abbiamo 3 stanze e la run si chiude. Quindi. Solo giochini. Nessun cariglione. No, non c'è niente. Ok. Allora, Regan, tu ci dovevi dire qualcosa su una cassaforte l'altra volta, o ricordo io male? O era cambiato qualcosa e dicesti no, sti cazzi era sbagliato, che non mi ricordo. Ci serve, io credo che ci sia un elenco delle casseforti e della loro locazione, perché una ci abbiamo camminato 50 e non l'abbiamo trovata, molto probabilmente anche le altre c'hanno sta cosa. Allora, per tanto ora un po' di cosine così. Vediamo. Non ci credo. Quindi esce totalmente. Apri la mappa. Aspetta, ma devo mettere per forza una stanza. No, apri la mappa. Quindi non serve prendere la corona nella stanza blu. La throne room esce a No, cazzo. aspetta, però la cosa che ti ho detto l'altra volta. Sì. Se tu entri solo nella throne room, c'è pure il simbolo della corona. Ma la corona perché c'è scritto Reclaimed Crown. Però se entri solo lì ti fa una cosa, se entri andando a prendere la corona te ne fa un'altra. Questo non lo so onestamente. Ma comunque, non si può fare niente. Stanza nera addirittura. Sì. Vabbè, nota così. Allora Giamma, siamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, sulla sesta linea, il secondo. Tu dici così per ridere. Ma si può riprovare. Cioè, comunque ci dà storta rispetto a un Foundation che esce preciso, il garage che esce sempre là. Non ti dimenticare che noi sappiamo dal libro New Clue che c'erano le frecce con l'indizio per una cosa da fare. Questo sì. Ma non abbiamo capito, magari ti devi muovere come le frecce in base alle stanze che metti. E dopo riproviamo allora a venire qua. Tanto le frecce l'inizio è unico, quindi se non riappare qua... Penso di aver capito la cassaforte, ma non ho ancora riaperto il gioco, non so se è giusto. Allora Regan, se ci esce lo studio, ricordacelo pure tu e ci proviamo a fare la cosa che dici. Mamma mia, è uscito una volta nelle ultime... Questa è la vendetta del principe. 10 run, cioè, boh. C'è uno schema di... Allora, facciamo una cosa, aspetta Giamma, facciamo così. L'unica cosa intelligente che possiamo fare, che non ci verrà mai, ma proprio che non ci verrà mai, Giamma. Facciamo una foto a quello che abbiamo fatto finora. Noi sappiamo che così è apparsa. Mo sarà per i movimenti che abbiamo fatto, entra dentro, esci di qua, vai di qua, non lo sappiamo, però almeno l'abbiamo vista. Sì, l'abbiamo vista. Non la vedremo più, questo mo è un altro discorso. Poi ci serve una 5 gemme per rapire, che sono una cifra comunque. Cioè lo studio, lo puoi mettere lo studio. Era là Regan, aspetta. Dello studio, sì, quindi qua, metti la stati. Metti la stati, tanto ormai la run è finita, quindi a questo punto leviamoci il dente. Qua. Ok, allora. Regan, che hai pensato? Dici.
Allora, Regen, dopo sta cosa del trono che è successa, tu mo o ci dai, senza andare a vedere la soluzione, ci fai tu il tuo ragionamento, o ci fai aprire sta cassaforte, o ti banno per 2 minuti. Ecco, Che avanti, era mi tipo sto arrabbiando. 8 dicembre, che era Regen 0812. Non mi ricordo che dicesti. Noi vedemmo Vedi e la capimmo che era scacchiera? tipo una cosa qui. Che Regen si era basato sulla scacchiera che sta in D8, quindi 0812. Prova. Mamma mia, Regen, sei un grande, cazzo. Sei veramente un grande, Regen. Aspetta, voglio fare una cosa, ma la feci solo una volta. Aspetta, fermati. Fermi tutti. Niente di cattivo, No, ragazzi, non niente di preoccupatevi. cattivo, non vi preoccupate. Solo un secondo che Enzo sta armeggiando. Aspetta. Allora, ho una teoria sulla lavagna anche. Ok, Regen, tienitela un attimo in serbo. Ok, a posto. Va bene. A posto. Ok, però faccela sentire comunque, Regen. Tu scrivicela nel mentre leggiamo la lettera. La numero 2. 8 dicembre. E allora sono tutte date, lo zio. Su tutte Le date. cassaforti sono tutte date. Quindi nella stanza dove la cassaforte c'è qualcosa di collegabile, quindi la password della stanza piccolina, la cassaforte piccolina è quell'immagine che noi già abbiamo del calendario. Forse sì. È quella là. Quelle di questa marca sì. Ok, le Sinca. Vi prepare Il piano tutto per il piano tentare della di mamma, rubare sì, la sì, cosa sì. al museo di cui stavano parlando. Sono Ok. simpatizzanti della causa le guardie del museo. Ok. Ah, scusa. Ok, quindi si sono esercitati nella villa. Va bene. Io credo che la storia sia tutto un monarchia che è stata spodestata per qualcosa che è stato fatto Sì. con sto potere che è stato trovato Approfondito. e nostra madre che faceva parte del fronte rivoluzionario, mettiamola così. Va bene, a posto. Ok. Allora, qui c'è la Vai lavagna. Regen, dici, qual è la tua teoria sulla Laskin? Io dopo riprovo a fare quella Cisti cosa. frundi. Sulla lavagna c'è la mappa della casa, guarda all'entrata Face and Daisy. In italiano sotto i nostri asso e figure. Sì. Ok. Che ci chiedessi il fatto delle carte se c'erano, sì. E ci sono le 2 carte lì all'inizio. Ok. Che sono, mi pare, un K e un asso, se non erro. I 2 quadri che stanno sulla porta. Quindi le altre lettere vogliono dire qualcos'altro, ma per farci cosa? Quindi tu in ogni stanza... no, ma è troppo randomico così, scusami. Tu metti la stanza. In base ai quadri e alle coppie... Sulla destra ci sono assonanze che richiamano parole simili. ma quello Love stavo and love. dicendo. Metti una stanza, vedi i quadri che ci sono intorno. Ecco, tipo qua, no? Qua c'è... Facciamo men... E garden. Men and garden. C'è qualcosa sulla lavagna che dice men and garden? Tipo? No, non so parole simili. Bravo, gun, sac... Però dovremmo capire il nome che effettivamente dà il gioco a lui. E noi abbiamo detto man, in realtà è un aviatore. Aviator and fruttator. Fruttator, al massimo fruttol, proprio. Aviator and fruttol. Quindi dovremmo cercare di capire. Però questo 44 lettere nel messaggio. Allora, questo è un messaggio codificato. Per ogni stanza che metti, tu sblocchi una lettera, alla fine si sblocca un messaggio. Ma come cazzo fai a fare tutto questo Senti, gioco? io non lo so. Merda. Non lo so, non l'ho fatto io questo gioco, Gianmarco. Però in teoria i pairings sono questi qua. Queste sono le coppie non utilizzate, quindi queste Facciamo cose non conto che sono sono queste qua solamente. Pensiamo in positivo. Secondo me si può dare un nome con la stessa lettera alle 2 figure.
Sì, Glove and Love potrebbe essere Love magari però cuori. dobbiamo vedere, aspetta, dobbiamo andare all'ingresso e vedere se c'è qualche segno, magari non è Andiamo, in tutte le andiamo stanze, ma è all'ingresso. qualcosa. Allora, a sto punto a noi ci conviene di qua, mo le lettere ne sono 3, ok. Mo però noi sappiamo la quarta cassaforte dov'è, ma le altre... In realtà ce ne abbiamo altre due. La piccola è quella nell'ufficio Sì. presidenziale. Allora, ma a sto Altre punto due. ci conviene mettere l'office e cerchiamo Sì. un indizio lì dentro con le date e tutto. Se è sempre una sinca. Se non è No, una è sempre cassaforte. una sinca, quelle Sempre là sinca, sono tutte sinca, sì, sì, sì. Quindi ci deve stare un indizio nella stanza. Sì, a sto punto È sì. tutto sono tutti nelle stanze. Ma va bene una cazzata. Regan, invece secondo me tu Allora, hai detto una... che vedi? C'è l'asso è una figura. Face and Ace. e non ci sono altri quadri, sono i quadri così. Ho trovato un pairing. Vai, Forse. vai. Glove and Love è la stanza matriarcale, diciamo, quella, il boudoir, quello lì, come cazzo si dice? Aiutami. La ladies room È quella. Perché una stanza rosa all'interno che può ricordare l'amore, la stanza della donna della no, tua già, vita. ma aspetta, la stai prendendo diversamente. Aspetta, Come? ma ti spiego io. Com'è? Quelle coppie che sono sotto servono per farti capire come risolvere l'indovinello, ma non ci servono. Perché noi dobbiamo vedere nelle stanze i quadri così. Però poi Sfizzi, se troviamo che lo coso me ne la mettere. Devo vedere là dentro. Tipo, mo qua dentro c'è una E. Vuol dire che quella è una E? Ma poi come si fa là? Il boudoir, esatto, bravo Regan. Noi dobbiamo Sfizzi, vedere se esce, in lo tutte voglio le vedere. stanze, perché poi i quadri cambiano. Per questo in classe c'era quella cosa che noi ci facevamo sempre le battute. Riesci a distinguere questo tra questo? È vero. La mappa della... Questa è tipo Carden Car? E quale lettera va usata? L'iniziale del primo o della seconda? In questo caso è C. Perché dici che questa è la prima? No, perché io ho detto come assonanza card e car. E tutte e due iniziano con Ah, la C. ok, prendendola così. Quindi noi dovremmo mettere qui una lettera e C. Salute comunque. E C. Però dovremmo farci l'elenco delle stanze. Allora, voglio morire. Non è una cosa fattibile adesso. Una tarantella. Domani al massimo, anche perché con l'orario non ce la facciamo volendo organizzare tutto adesso. No, sta cosa la tralasciamo. Noi cerchiamo di esaminare bene le stanze e trovare le altre casseforti, che arrivando ad 8 magari ci serve quella cosina lì e mo riavviamo la run. Mettimi vai in altre stanze a caso. Allora, questo è un goal. Ok. Qui però secondo me devono stare sulle porte, non sui muri e basta. Già, è in tutte le stanze, il gioco te lo fa capire. Aspetta, voglio andare un attimo nello studio. Vai nello studio. L'enigma lui te lo spiega così: guarda, se tu vai all'ingresso noterai che ci sono quei quadri e quei due sono sempre fissi. Gli altri o cambiano in base alla stanza. Dice tu con questi due qui, Face and Ace, in questo caso qui è una F. la lettera per questo di quella dicevo, a sinistra. A meno che non trovi una parola con tutto, ma poi chi dice che sia la parola corretta? Vabbè, dove là bisogna fare tentativi. Penso che per come sono messi i quadri è sempre sinistra-destra, tu te li metti davanti, sì. Trovi l'assonanza e dovrebbe essere quello di sinistra. Stanza, un'altra ancora. Allora, qui quadri non ci sono. Voi vedi qua, sempre sinistra-destra. Questo, fammi vedere, questo qua è una pianta... Se grano e pioggia, fammi pensare in grain inglese. e rain. Questa è una G. Non so se però grano sia grain, sai. Allora si può dire pure wheat, però grain la parola me la ricordo. Vedi se c'è nei come si dice? Nei simili. Grain, grano. Ok, quindi grain, rain, quindi G nel caso, volendo calcolare. Quindi noi dovremmo segnarci che la breakfast è la G. Vediamo la cosa che dobbiamo fare, visto che la breakfast ce l'abbiamo. Sì, perché come fa il primo esempio, Gemma? No, sto facendo un altro la parola di quella, l'iniziale della lettera se tu in questo quadrato dove abbiamo messo il breakfast ci metti un'altra stanza, ti escono sempre questi due quadri. È quella la cosa che voglio capire. 1, 2, magari cambieranno
I quadri saranno sempre gli stessi, in stanze diverse, per questo ce li ricordiamo cambiati. C'è un pedone, C'è una torre, l'abbiamo segnato? Allora, il file non me lo sono Non ce passato l'ha ancora. Ok. Però questa la mettiamo spesso, quindi con la torre siamo spesso coperti. Regen, se ti ricordi pure tu, breakfast torre. Memoria, avviamo la run. Sì, sì, Mi restartala. salvo la mappa per sicurezza. No, è tanto la stessa di prima e la breakfast già c'era. Vabbè. Memoria, avviando la run. Ah, no. Aia. Puntiamo ad arrivare un attimo qua E proviamo vediamo qua. se ci Vai. sono, ed è il rank 6. Ok. Vai. Ok, forse siamo su qualcosa. Sarà un messaggio, poi le lettere dobbiamo capire, fare l'anagramma e capire un attimino che cos'è. In che cazzo di ordine si devono mettere? Allora Gianmarco, lì si risolve facilmente. Noi abbiamo Forse... l'elenco delle lettere. No, già è facile. Copio in Perplexity, gli dico che parole possono uscire e risolviamo velocemente. Ecco, fatto. Aiuto, per piacere, pietà. Ma lo zio non si poteva fare il bisnonno qua, i cazzi suoi. Allora. Dai, mo ci esce la tomba e facciamo anche il lanciafiamme. Vai. Quella run. A lei. La cosa importante è trovare le altre casseforti, quindi nelle stanze diamo un occhio un pochettino meglio. Quindi a questo punto, se a noi mancano 6 lettere, ce ne abbiamo 3. 2 cassaforti ce le abbiamo ancora, ci manca una cassaforte. Sì. GG. Wow. Per il bisnonno. Toolshed. Tacci tuo. Sì, ma anche sculato. Dobbiamo aprire la cosa lì dentro, ma io credo che ci sia un aumento del salario, però visto che è una cosa unica, non vorrei che c'è qualcosa di grosso. Io abbiamo fatto tutto, quindi andiamo. Allora, se la chat mi autorizza, mi do fuoco. No, fuoco no, perché pure la benzina costa tanto. Problema. Io posso, domani mi cerco solo, anzi chiedo a Perplexity se mi fa una ricerca, così mi evito anche spoiler. Mi faccio di come funziona per bene quella stanza. O se qualcuno vuole vedere un attimo e ce lo dice, accettiamo aiuti, suggerimenti e comprensione. Uno a caso, una persona a caso. Permesso negato. Christian Zucca. Va bene, Christian, hai voluto fare questo gioco. Alan Wake rimandato di 3 settimane. Ecco qua. No, io ho visto un attimino la situazione, piccola notizia che vi do del canale, mi sono visto un attimino la situazione oggi di quello che esce a giugno. Mamma mia, mamma mia. Che cosa esce a giugno? C'è un po' di tutto, c'è un po' di tutto. No, ma però così non vale, certo che vale, Christian. Io ho i poteri. Quindi preparo nei prossimi giorni, mi metto un attimino e faccio il calendario, perché abbiamo un bel po' di cosine da fare che io porterò in live. Allora, lo faccio con una grafica un pochettino bella e accattivante per quanto possibile, nonostante le mie non abilità. Allora, i titoli che vi dico adesso sono titoli che faremo in live, al day one possibilmente, soldi e pecunia permettendo. 5 giugno ci facciamo Deltarune, iniziamo il capitolo 3 e ce lo iniziamo a portare avanti. Ci saranno forse altre cose in quei giorni, ma non vi posso dire ancora niente. Ci vedremo poi, daremo un'occhiata per capire se merita a Mind's Eye. Vediamo un attimino come e se qualcosa lo proviamo. Il 13 giugno c'è The Alters, che stanno iniziando ad uscire molte anteprime e stanno dicendo tutti che è un gran bel titolo. In base ci ritroviamo su un pianeta alieno e dobbiamo scappare da lì utilizzando questo mezzo di trasporto che è una ruota gigante da assemblare con stanze e quant'altro. Siamo gli unici rimasti vivi sul pianeta. Come facciamo a salvarci? Possiamo chiamare dei cloni, che in realtà sono delle nostre versioni alternative, perché avremo la timeline del protagonista con tutti gli avvenimenti importanti della sua vita. Cambiando un avvenimento lui prende un percorso diverso e si sbloccano varie classi e altre cose. Il 16 giugno uscirà Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic, e quello lo facciamo al day one e lì ci sarà un po' di cacao. Christian, il 17 giugno esce Firebreak, Stai pronto, Christian? Anche sul Game Pass. Stai pronto? Io sto addocchiando, però questo non lo metto sicuro per questo mese perché c'è già tanto da fare, ma esce anche la remastered di Raidu, gioco di Atlus. Io quello non l'ho mai giocato.
quindi sinceramente uno sguardo glielo voglio dare. Allora, ragazzi, 26 giugno sarà una giornata un pochettino particolare, perché il 26 giugno esce Death Stranding 2, quindi io parto lì il pomeriggio a fare la live. Firebreak esce il 16. Firebreak esce, questo è l'elenco che mi ha dato Perplexity, dovrebbe essere corretto se non vado errato, però mi metto in questi giorni, mi vado a controllare io le date e vi faccio un calendario che metto sui social e anche sulla pagina, se ce l'avete sempre avanti. Il problema è che il 26 giugno esce anche Persona 5 Phantom X, sono andato pure a controllare la data, quindi quel giorno non dico inizio alle 4 e finiamo alle 2, però c'è davvero la possibilità che inizio alle 4 e finisco alle 20, all'1 con l'orario normale. Noi facciamo un po' di Death Stranding, un po' di persone che a questo punto me lo ricomincio, eccetera. E sto mese poi abbiamo Summer Game Fest, abbiamo gli eventi, tutte le novità da vedere. Noi ci facciamo un paio di serate e ci raccogliamo tutti i trailer usciti, preparo una bella playlist, ce li mettiamo tutti davanti e ognuno di noi commenta e vediamo un attimino cosa piace e cosa non piace. Quindi sto mese, cazzo quanta roba c'è da fare. Allora, e quello su cui punto, a parte Death Stranding 2 che là è per mio uso personale e per rilassamento, Secret of the Mimic, quello mi puzza di titoletto horror proprio bello. Vai. O dobbiamo fare una salita sfrenata là. Allora, Cristian, tu che volevi provare? Prova. Allora, da sinistra a destra. le gemme non sono nella scatola bianca. Le gemme non sono in questa scatola. Le gemme sono in questa scatola. Le gemme sono presenti solo in una scatola. Qual è la scatola corretta? Vai Cristian. Ovviamente senza ansia, senza niente. No, Cristian, tanto abbiamo 2 tentativi perché abbiamo sbloccato il potenziamento. Se le vuoi rileggere ce lo dici, te le facciamo rileggere. Se no c'è il metodo Reagan, che ha funzionato poche volte ultimamente. Per realtà Reagan con 2 funziona poco. Siamo noi che andiamo a cazzo. No, Reagan, non no, lasciala stare, zia Mara, che c'ha pure una certa età, dai. Ma proprio perché a Mara venire, cioè, ma così Da giusto per chiedere. Blu non è. Ok. Tu dici che blu non è. Ok. Guarda, te le faccio vedere un attimino. La 1, la 2 o la 3? Adesso sto cercando di ragionare pure io. Ecco qua, io vi faccio la panoramica, ragazzi. Credo in te. No. Vai, Regan, supporta Cristian. Mi rimetti la nera? Detta così potrebbe essere anche un po' inequivocabile la frase, però vabbè, lasciamo correre, non fa niente. Se avesse ragione, allora le gemme stanno nella scatola nera, in caso opposto si trova nella scatola bianca. Allora, apriamo la nera. E non solo. Apriamo la bianca. E non so, ce le aveva la blu, perché lei stava dicendo la verità, le gemme non sono nella bianca, ma non ha detto io non ce le ho. Allora, tanto siamo all'inizio, comunque le gemme le recuperiamo facilmente. Il problema è che il principe ci ha usato già di qua. Ne prendiamo una curva adesso, prendiamo dei soldini. Povera Mara, fu così. Allora, guarda, mi chiudo, però mi voglio togliere sta cosa. Vai. Cosa c'è adesso? Sono cambiati. Allora, che ogni stanza è una lettera.
Sì, in base a dove si trovano, allora conta solo il quadretto, poi si mettono i suddetti quadri nella stanza. È Star e stars. stairs, quindi qui c'è una S. Allora, ok, ma facciamo così, non li pensiamo. Ok. Appena finisce sta Veramente? run, facciamo uno screen alla mappa vuota, mi creo l'immagine e me la metto là. Noi ogni volta che troviamo Ce una stanza in l'aggiorniamo. base ce lo aggiorniamo piano piano. Ce lo facciamo quanto più velocemente possibile. Sì. Sì, no, è che poi, allora, tu sei pure entrato in un momento dove più andiamo avanti, più gli enigmi, gli indovinelli e quant'altro stanno diventando pure un pochino più difficili. Quindi non ti preoccupare che tanto sono 2 gemme, le recuperiamo, ma poi non è detto che prendendo le 2 gemme andiamo avanti lo stesso. Allora, noi ce ne andiamo di qua. Workshop, visto che già abbiamo la keycard, però non abbiamo la tomba. C'è sempre sta cazzo da lei qua ogni volta. Metti un attimo il tavolo. Con la leva. Aspetta, fai martello, batteria e leva. Lozzi, questo ci serve sotto il fatto del muro rompibile. Il muro rotto. Ti ricordi? Possiamo andare a fare questo, Lozzi, stasera. Sì, sì, ma ci andiamo. Tanto troviamo sto muro, volente o nolente. Forse vogliamo provare prima a scuola la pump room per toglierci l'acqua e avere pure la parte sopra. La run è appena iniziata. Volendo. Allora, vediamo un pochettino così scendiamo una volta. Bedroom, Lozzi. Se no ci siamo completamente chiusi. Sì, per forza. Però a sto punto, prima di salire di qua, di queste stanze qua proviamo a farcelo e vediamo se ci esce qualcosa. Allora, già questo è buono. Però questo è meglio. Sì, a questo è meglio quello, meglio. Lozzi. Sono un bel po' di risorse. Vedi, sono sempre due quadri. Sono sempre gli stessi in base alla zona. Sì. Ma cambiano in base comunque a... Qui dentro non c'è niente? Ci pensi mo qua dentro esce qualcosa di mistico che dovevamo trovare all'inizio? Sarebbe un meme. Vuoi dire la cassaforte qua dentro? Dai, caccia la cassaforte. Cassaforte. Ne manca una. Non so dove figa sta. Allora, a sto punto. Di qua. Per fortuna poi le lettere non si devono fare in una botta. Te le puoi fare piano no, piano. piano piano ti metti e le fai. Vedi le stanze che Ma mancano. che non so i sinonimi in inglese. Non dico qua, Regen, se non li sappiamo No, manco noi ci mettiamo piano piano. Al limite. Ci perdiamo 5 minuti. Se vediamo che arrivano 10, ci mettiamo un punto interrogativo. Ci concediamo un altro passaggio con più calma. Se proprio non la troviamo dopo 3-4 giorni, andiamo a vedere su internet qual è. Senza che ci uccidiamo. Tanto credeteci, noi lottiamo tutti i giorni per non aprire qualunque sito esistente, trovarci la soluzione e uscire da questo incubo. Sì. No, l'abbiamo iniziato e lo portiamo fino in fondo. Suca. A questo punto 71 monete, aspetta un attimo, faccio un po' lo shoppino. Dai, shop a Milano. Allora, metal detector. Boh. Pala, sleeping mask, mamma mia che shop. Peccato per prima che siamo riusciti a sbloccare solo una lettera nella mail room. A questo punto prendi pure questo, che male non ci fa. Qua sono questi. Quindi sì, stanno in ogni stanza. Ok, l'abbiamo decifrato, ma dobbiamo solo prendere le lettere. C'è la mail room pure, però ci chiudiamo la... Oddio. No, mettiamola dopo, continuiamo ad andare che sta andando un attimino a modo. Andiamo a aprire chat GPT, io sono sempre pronto. E non abbiamo la keycard. No, comunque oggi c'ho il telefono da stamattina fino a stasera, l'ho usato pure, sta ancora al 60%. Batteria nuova, cellulare nuovo. Mamma mia, non l'ho caricato nemmeno una singola volta, sta ancora al 59. E ormai dopo 2 anni, almeno una carichetta, 2 carichette al giorno, così ti aiuto, gliele devo fare. Forza. Poi ti stai trovando bene, sta andando bello fluido, sto scaricando una marea di giochi a cazzo. Prima o poi troverò qualcosa che mi piace. Quando ho scaricato uno prima lo devo provare. C'è chiuso la run. Sì, non esce qualcosa nella allora andiamo giù, Dozzi. Andiamo a provare giù. No, c'è la cappella, possiamo almeno provare a passare. È vero, c'è il cappellazzo. No, aspetta. Sì. No, aspetta, a sto punto.
Bel portuallo. Tipo qui che quadri ci sono per Sfizia, così. Allora. Okay, da qua. Da qua clock e lock. Quindi dovrebbe essere una C. Clock e lock, sì. Senti, a questo punto. Grazie. Chiavi a cose varie, va bene. Qui è chiuso. Non è che buttiamo la palla nel canestro, si sblocca la cassaforte, niente. C'è la dining. Volendo. Ti sblocchi... Sì. No, in Se realtà no. continuiamo a salire un pochino più su, magari prendiamo cose. Allora, questo lo prendiamo. Qui niente. Manco prepuzia. Però c'è qualcosa. Moneta a terra, secondo me, da qualche parte. In the middle of the night. Spirit of the night. Ucci, malanime e mortucci. Non è per me, è per lui, perché c'è proprio monetina nell'angolo e mi mandavi in tilt pure qua. Ti devono dare le botte in fronte. Allora, è arrivato anche l'UPAC, ma se prendiamo l'UPAC ci blocchiamo tutto. Facciamo così, proviamo così, visto che abbiamo la pala. A questo punto ci risparmiamo qualche chiave. Allora, tu ci sei andato benissimo qua. Collegato dalla foundation, lo zii? Sì. Oh, buonanotte Reagan. Reagan, buon Ciao week. bello. Ma tocca a me. Allora, vedi prima se c'è qualcosa in G. Niente. Prego, dottor Giammox Super più. 9. Allora. Che cos'è sta novità? No, già era uscito questo. Sì. Ok. 18. Ok. 10. Ok. Allora. Sedici. 16. Ok. Fatto. 10. Più chiavis. E quando stacchiamo possiamo venire qui in modo tale che siamo tranquilli. Allora. Non abbiamo gemme. Studio pure ma l'abbiamo risolto. Ci ha chiuso la RAM. Ci ha chiuso. Sì. Quindi buona madre ci ha chiuso la RAM. E allora scendiamo giù, così. Scende giù e vediamo se c'è un muro distruttibile giù. Allora. Tanto mo possiamo fare tutte le Ci ha bloccato curve. proprio a metà, però vabbè. È un bastardo, sì, un bastardo. Tanto già stiamo mettendo in preventivo il fatto che quando faremo la ricerca delle lettere, una o due con curve un po' particolari non ci capiteranno per run e run intere. Questo è poco ma è sicuro. In the middle of the night a man, a writer, a poet was looking for a magic. His name was... È finita la storia. Vorrei conoscere la storia di questo uomo tanto sventurato. Ok, dobbiamo andare da fuori oggi però. No, dobbiamo andare dalla foundation, signor Gianmarco. Da fuori noi non ci possiamo andare. C'è l'acqua nella... Da fuori dove? Hai il passaggio sotto, è vero. Sì. Abbiamo sbloccato così tante cose che tendo a dimenticare, è vero. Me l'ero proprio dimenticato. Pure la vecchiaia a te ormai. C'è anche la vecchiaia. Cioè, stai da fa. Comunque C'è sono anche 70 quella. anni ormai. 72, prego. Se dobbiamo dire le cose, Ma devo abbonare 2 anni, scusami. Scusami. Dobbiamo dire le cose, diciamole un attimino per bene. Asdolfolo. Allora. Ma me vecchi rignoffa. Noi là dietro poi non siamo andati, ma non c'era niente. Abbiamo fatto tutto qua sotto da te. Tu sei sicuro? Sì. Ricordi che noi siamo passati
nella drawing room 50.000 volte, abbiamo fatto tutto e poi è uscito Fabio, tirate là, cassaforte. Perché non abbiamo mai Vabbè. visto bene. Vabbè. Di qua. Allora, dobbiamo prendere... Il problema è che secondo me il muro che si rompe è sopra, quindi se non mettiamo la pump room già Qua non c'è nessuna possibilità. No. Che qui c'era l'unica stanzetta che era così, era il finto muro là ed è uscito il passaggio di. Non è altro che era quello là. Qui c'è qualcosa. No, e c'è il muro dietro. Lì il disegno che abbiamo trovato era proprio di un muro rotto. Noi lì è un problema di visuale qui, che ti sembra che non ci sia niente. Noi spingendo abbiamo trovato l'entrata sopra, però di solito non c'è comunque la crepa per farti capire che si può rompere. Io sopra non la vedo. E magari perché in indizio secondario, guarda, tu non penseresti di usare il martello, così come non avevamo pensato di utilizzare la pala vicino al ponte. Tu vai lì, ci vai col martello e ti appare questa situazione qua. Vabbè, però l'idea comunque era buona. Paltroni. Il problema è che giù noi usciamo frizzi pazzi da questo lato, perché per pura casualità l'altra volta, non sapendo dove andare, siamo arrivati qui e sembra effettivamente che sia chiuso. Facciamo testa e muro, c'è un passaggio, quindi è uno dei muri sopra. Qui non c'è nient'altro che possiamo vedere. Ce ne sono 18, ce la facciamo iniziare un'altra. Allora ritorno almeno lì nella relax room, almeno prendiamo la keycard. Frizzi pazzi. Se mi faccio la foto della mappa vuota, da domani ci mettiamo, inutile che lo iniziamo a fare adesso, così non perdiamo tempo. Lo facciamo per bene. Ci mettiamo da domani, ogni stanza dove entriamo, la prima volta, tanto una volta completiamo il rank 1, una volta completiamo il rank 2, piano piano ce le togliamo da mezzo. Più che altro diceva però, sulla lavagna sono 44 lettere. È vero, perché la foundation e l'anticamera non c'hanno quadri. Niente. Giusto. Allora, andiamo, dobbiamo andare diritto, destra. Non sono 46. Sono obiettivi. Dobbiamo fare il giro di là. Quindi forse può essere una frase scritta sinistra, destra. A sto punto non penso neanche che ci sia bisogno di decifrarla, perché tu ti trovi le lettere in automatico, metti gli spazi e via. La cosa importante è che non era. No, la cosa importante è che non è ogni stanza c'ha la propria lettera. No, era impossibile. Anche che in realtà noi qui nella pool di stanze ce ne abbiamo più di 46 che sono mettiti. Sì. Però dai, l'abbiamo capito, pure qua. Cioè, su tutti così. Sì. Dress e rest. O bed. Però quello più che dress forse è coat. Tipo, perché poi c'è questa foto qui esaminabile di un gatto? Non so, sì. Ecco qua. Ok, allora abbiamo l'ultima. A questo punto siamo dentro, sì. Succede tutto per un protolone. Metti che chiudevo all'uscio e non ce la davo, era come buona, però. Per intanto abbiamo visto la throne room. Quindi è estremamente rara. Mamma mia. Dobbiamo sempre viaggiare con almeno 5 gemme. Sì. Non succede mai. Vabbè, nella laundry possiamo vedere se si può fare soldi in gemme. Cioè, Christian, per farti capire. Buonanotte, Chris. Buonanotte, Cristiano. Era giusto per dirti la stanza. Ogni volta che viene Christian succede qualcosa di buono. Siamo da una settimana buona per trovare quella stanza e non c'era mai uscita. Sei apparso tu e è apparsa la throne room. Stasera ci hai portato bene, Cristiano. No, io lo faccio presto. Se noi nei prossimi giorni non esce, io minaccio amorevolmente Christian, o ti viene a vedere i blueprints, così noi finiamo il gioco, o io non faccio più Alan Wake. Faccio lo sciopero dello streamer. Giusto, sono d'accordo con te. Cioè, non è possibile, davvero 2 volte è venuto e 2 volte abbiamo fatto dei passi avanti. Ora ci vuole l'apparizione di quello, la solita apparizione di quello all'ultimo. Dai quello. Dai quello, lo so che ci sei in agguato quello. Nell'oscurità. Appari quello. Allora, a sto punto vediamo che stanza ci esce fuori. Allora.
punto mettiamo il root cellar. Non penso ci sia una casciaforte segreta nascosta tra i barili, però sti barili qua puzzano sempre un pochino. Un po' di Ci bronte. deve uscire solo la palla. Pistacchi di bronte. Così. Vabbè. Così. Vabbè. Perché no? Perché privarsene? Allora. E sto ancora pensando al fatto che devo giocarmi una campagna di un gioco enorme con un druido nudo. Sarà un pochettino difficile, già, ma lo sappiamo entrambi. Mamma mia, che brutta vita la mia. No, preferisco questa. Allora. Gianmarco, io ti faccio solo da accompagnatore, le scelte le fai tu. Sono scelte tue dirette o viene pilotato un attimo? No, lui non dice un cazzo, mi fa piangere ok. tutto a me. No, grazie, Francesco. Basta che esce nudo e corre. È contento di essere nudo. Però abbiamo iniziato bene, devo dire la verità. Adesso attacco un attimo, sono morto. A me una volta mi mandarono i ragazzi in live a prendere una cosa dal sotterraneo. Sì. Nel frattempo che io scendevo ed esploravo il tutto, mi misero barilotti di esplosivo Io davanti c'ero alla porta. quella sera. C'eri pure tu, è vero. C'ero anche io. Sì, Sì. Ho assistito in diretta a quel momento. Zompato tutto, un casino. sta per zombare proprio il PC perché non ce la faceva più il gioco ad un certo punto. Vabbè. Allora ci chiudiamo di qua, però voglio vedere la lettera che è arrivata a sto punto. Allora c'è un lockpick e un brass. Che Brass è il compass. Brass. La lettera nuova ci è arrivata? Allora noi ne abbiamo un bel po', aspetta. 9-3, che significa 9-3? Su 9 su 3. Randolph. Boiler Room. Sì, stanno gli indizi pure qua. Cosa che noi già abbiamo scoperto, però gli indizi li trovavamo qua. Boiler Room col garage che c'entra? Il garage si apre con la break room. Con Aspetta, c'hai ragione. laboratorio abbiamo fatto, la pump room abbiamo fatto, la laundry abbiamo fatto, ma il garage no. Abbiamo fatto tutto. Noi attiviamo lo switch là e via. Le porte si aprono con l'altro coso, col breaker box. Dobbiamo Che collegare la cazzo si boiler room al garage. Vabbè. Aspetta. Però il garage esce sempre generalmente solo sul lato sinistro in 2-3 spazi precisi, quindi se può fare. Ogni volta una cazzo di novità. Io odio chiunque abbia fatto questo gioco, deve morire possibilmente. Dite no, perché ha fatto una cosa bella. Morto, sparato Questo è sotto solo casa. di lore, non Di di Lara. di lato. Stavo dicendo di Lara, non so per quale motivo. Ah no, meglio no. Nessuno ha ancora trovato la stanza 46. Noi l'abbiamo trovata, il gioco continua, quindi. Ma Ruota? È scomparso, il signor Ruota mai più nominato comunque. E poi stanno mandando lettere direttamente a noi, qualcuno da fuori che ci sta scrivendo. Cioè, Sì, ci stanno scrivendo da tutti quanti. Oh, aspetta, Gianmarco, fermati. Leggi un attimo. Allora, Dobbiamo trovare subito il canocchiale. one of the user floor pens are kept there never being moved. Allora, tu questo io se non vuoi fare perché comunque si vuole c'è stato dovremmo myself. Ho tolto Ok, una delle allora, carte. assolutamente you should be able to find it nell'osservatorio, nascosta fra il compartimento delle lenti del telescopio. Dobbiamo abbassare il telescopio al contrario. L'abbiamo messa la telescope sun. Mo vediamo subito. Non No, ancora. Troviamolo. Ok. Abbiamo degli indizi. Questa è un'altra cosa. Abbiamo degli indizi. Questa è un'altra cosa.
Vedi, è tutto importante e collegato in questo gioco. Tutto. Io la odio la vita. Quindi Tutto. un'altra stanza per diminuire ancora di più il pull rate della throne room. No, e sarà lo shop che ci manca. Già C'è lo shop segreto, lo zio? è lo shop che ci manca. Che effettivamente non abbiamo mai controllato per bene il telescopio. E noi l'abbiamo messo in posizione. Quindi sta Vabbè, cosa l'avremmo allora, trovata. Gianmarco, noi eravamo giovani. No, è inesperti. ovvio. C'è un telescopio, mettiamolo in posizione, funziona. Guardo. Mica andavi a pensare di girarlo tutto al contrario. Non lo facevo. Eccolo qua, osservatorio. Subito. Senza pensarci due volte. Allora, questo mo si abbassava e si girava di qua. Drusendorf. No. Devi muovere prima sotto, lo zio. Allora, aspetta, sì. Dacci la stanza. Penso un altro ancora. No, aspetta. Va solo di là? Non puoi girare di qua e di là. Se muovi un attimo la visuale, giustamente. Dai. Guarda come stiamo. C'è là lo spazio per abbassare. No, un altro ancora, mi sa, lo zio, per abbassarsi. Secondo me lo dobbiamo abbassare almeno un da pochino qua. per farlo Sì, fare da sì, qua. Sì, vai, lo zio, è così, lo zio. Sì. Sta là in mezzo, ma tu lo abbassi. Sta qua dentro. Ma fangula mammita. Trovato. Il planetario. Vabbè, tutto blocco. Vabbè. Chiami la giornata del planetario, guadagni 2 stelle. Ok. Allora, a sto punto ti rialzo. Però qualcosa dentro ce l'hai il planetario. Allora, aspetta, vediamo un attimo. Sì, comunque è una stanza nuova, quindi un attimino esplorata. Qui dentro non c'è niente. Ok. Ne basta semplicemente che alziamo di 2. Cioè, quante volte siamo entrati qua dentro? Mamma mia, zio. Questa cosa era sempre qui. Aspetta, giro al contrario che faccio prima. Mamma mia. Ma qualcosa ce l'ha. Qualcosa c'è in questo planetario bastardo. Però il principe ci ha dato la throne room e non ce l'ha fatta prendere. Questo è stato un duro colpo, Gianmarco. Però Tu non c'avevi le allora, voi siete tutti buoni. Sì. Quando il teschio si vede. Sta pure il paio di ceste all'entrata. Poi quello, Eccola quello tu mo sei arrivato. Noi abbiamo scoperto una cosa, abbiamo trovato indizi. C'era una carta nascosta nel telescopio. Un nuovo piano. Abbiamo trovato una lettera e ce l'ha detto. C'è il planetario adesso. Ah, quello. Io non ti dico niente. Noi siamo delusi, stanchi, amareggiati. Stavamo girando. Abbiamo aperto una porta, ci è spawnata la throne room e richiedeva 5 gemme. Ma secondo te noi avevamo le 5 gemme? Domanda numero 1. Domanda numero 2. La throne room è riapparsa? Ti do un indizio, per entrambe le domande la risposta è simile. Direi 4. Abbiamo preso 4 volte proprio nel quello che non credevamo uscisse così. Mi fai vedere un attimo, lo zio, la lista di tutte le stanze? Quella che apre di solito. Allora, dove si è collocato il planetario? No? Forse la dobbiamo mettere almeno una volta. Sta qua. Ok, sta nelle found. Ok, quelle là trovate esterne. Quelle là eccola qua. Aspetta però. Sta là, eccola qua. Eccola qua. Meno l'abbiamo vista. È rara. La sedia del potere del Orindi Aries è una dei clan che c'erano. Allora sì, è l'impero rosso contro l'impero blu. Tu sei il Blue Prince. Anche altri colori, sì. Va bene. Black Print e Addition. Sì. Drafted 0 times. Va bene. Così uscita all'improvviso. E non uscirà mai più per il resto della nostra vita. Allora, saliamo di pari passo e abbiamo scoperto questi disegni qua sono presenti in ogni stanza e c'è una lettera che dobbiamo trovare per ogni stanza.
Tanto abbiamo già poche cose da fare, metti uno in più, uno in meno. Ma che ce ne fotte? Ma caccia una foto. Senti, a questo punto preferisco chiuderti qua. Mi prendo 2 oggetti, però vabbè. Allora, ma le gemme ce le abbiamo. Ah, e abbiamo aperto anche un'altra cassaforte, quello. Sono indizi nelle stanze riguardanti date. Forse. Abbiamo sto mezzo indizio. Grazie a Reagan, premettiamo che abbiamo risolto la stanza grazie all'idea di Reagan. Una forte cassa, esatto quello. Adesso, suca. Dobbiamo provare anche il garage, lo zio. Sì, c'è anche la combo nuovo da fare, garage più boiler, perché l'abbiamo trovato in una vetta. Abbiamo scoperto quello che se colleghi da boiler al garage succede qualcosa. Se noi adesso siamo un po' dei geni, noi la dobbiamo risolvere noi questa, lo zio. Questa mo la risolviamo e quando arriva Reagan domani l'abbiamo risolta. Vai. Ok, allora iniziamo a girare qua. Che diceva la... aspetta la nota qua. Oggi l'indizio è questo qua. Il codice sta qua. La marcia del conte. Marcio però può essere anche marzo, È quello, sì. Vabbè. È un indizio che comunque dovrebbe allora, vediamo stare quanti busti ci sono. Facciamo sto ragionamento qua. Allora, 1. Poi 2. No, questo però non è un... Facciamo solo i maschi per ora. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Allora, gennaio, febbraio, marzo. Prova 0703. Io ci metto il bot. Non è un personaggio particolare. No. No, questa però non è una Seika. Aspetta, questa non è una Seika. Questa è un'altra cosa qui dentro. Quindi ne abbiamo una che non sappiamo un attimino cos'è. Questa è una cosa un attimo particolare. Però questo è l'indizio. Marzo o marcia dei count, che sia Conte che Conte. Allora, la prossima volta che andiamo in libreria e abbiamo l'elenco dei libri, vediamo se c'è uno di questi dentro. Uno dei primi, quelli là storici, magari il secondo sottotitolo. Sulla scrivania invece che cos'è quella nota? Il fatto che c'è la leva rotta e serve quella là. Mi fai un ultimo tentativo di una cosa? Sì. Mi fai invece 0903. No, ok, a posto. 0309 perché a sto punto... No, sì, quello è, probabilmente è marcia, però mi è venuto in mente marcio, che anche marzo poteva essere comunque un indizio legato a una data. Allora, su tutti i titoli nobiliari. Marzo, se fosse marzo dei conti, tu conti quanti conti... Mamma mia. No, non è una cosa più semplice, già ma... In effetti Asuka. Aspetta. Vai. Che ti è venuto? Cinque, 2, 3, 5. Le lettere di ogni parola, i numeri delle lettere. Quante lettere? No, perfetto, apriti. È qualcosa solo con quello in nero, lo zio. Vamo a vedere in libreria se c'è proprio quel libro là. Che questo non è un indizio come gli altri. Gli indizi delle casseforti Sinca trova una data nella stessa stanza e via. Che fa? Probabilmente sono le persone giù quello che stanno un po' divertendo. Sono in clima pre-scudetto. Forse. Domani si saprà. Vabbè. Io mi tengo gemme perché se uscire Throne Room e io non avere gemme, io tirare urlo e rompere computer. Infatti la cosa bella, i corrieri per domani hanno detto che non sanno se e quando riusciranno a consegnare e a che ora. Come fai domani?
Già da Il domani mio ore collega 13. ha fatto già, ha detto, allora sai che c'è di nuovo? Noi facciamo solo la notte domani mattina, carichiamo la roba e domani pomeriggio io non chiamo un cazzo di nessuno. Arrivederci e Va tanti bene. saluti. Io ho detto, grande Gianfra, top, top. Allora, Gemma qui, ma Giocano contro il Lecce, non ricordo quello chi è l'ultima partita del Napoli, sono proprio sincero. Borsalino. Sì, infatti è un grande Gianfrancone, veramente un grande. E la puoi usare una gemma, anzi ne vuole 5 tanto, la puoi sfruttare. È comunque un uomo di esperienza, quindi se lui lo dice si può fare. Lui non parla più. Sta così, dove te lo faccio così? È stato messo proprio apposta. Stai giocando a sto gioco, ti devo fare così. Ursalino. Per il meme. Una soddisfazione. Una soddisfazione. No. Manco a fianco, magari. A fianco potrebbe sempre uscire. No, sempre normale. Abbiamo avuto anche io non penso che il gioco sia bloccato e non ce la fa uscire più perché lo sviluppatore avrà pensato la faccio respawnare lì. Non credo sia così stupido lo zio. Se no, Gianmarco, c'è un problema. Mi sa che ce l'abbiamo lo stesso il problema. Vabbè, ma una chiave ce l'abbiamo. E basta che esce una stanza. La mettiamo, vediamo che succede. Basta, finito. Forse dalla dining mi sa che dobbiamo andare lo zio. E qua qui è finita questa però lo zio ci potrebbe blessare il solarium, attenzione. Solarium ci potrebbe blessare. Aspettate, momento. Abbiamo ancora una chance. Momento. Poi ci pensiamo dopo. Tante buche a terra e non abbiamo la cazzo di pala. Allora, dai gioco. Non succede. Dai gioco. Ma dai gioco. Se succede, tra l'altro abbiamo anche questo il è il momento. Questo è il momento. Fallo. Chester McFallon. Allora, mangia se bene. c'è anche la boiler room. Ma fanculo a mammita. Ci prendi pure per il culo, però va bene così. Allora, adesso 20 passi. Quello dacci fortuna. Possiamo permettercelo, lo zio, continua. Pure Drawing te la puoi permettere, lo zio, in realtà. No, mettiamo un attimo questo qua. Vai. Dove ti porta il cuore, Sakura? Che volgare che sei Gianmarco. Suca quello. Fondato Znero. Possiamo provare ad andare a letto perché è finito. È fondato Znero. Ah, Blue Prince maledetto. Che tu sia maledetto. Però abbiamo già il piano per i prossimi giorni. Come no? Allora, punto primo. 1. Libreria e vediamo se c'è proprio questo libro qui e ce lo vediamo da cima a fondo. Sucalo, sempre tu quello. Punto 2. Dobbiamo continuare a far uscire quelle lettere nella mail room perché ci hanno detto cose interessanti. Sì. Punto 3. Garage più boiler. Specchio riflesso, buttati nel cesso. Suca quello. Prego. E basta, penso che non possiamo fare altro, che ci servono altre cose. Tutti i quadri. Dovremmo mettere... Vabbè, quella è la cosa da fare tranquilla. Quella la dobbiamo fare un po' alla volta. Però ce la facciamo. Più che altro sarebbe importante, come al solito, mettere la pump room. Sì, per forza. Fare il martello e a vedere sotto. Quindi ci deve uscire... Batteria. Tua madre occhialato. Quello io mi trombo direttamente la tua famiglia intera. Tutti quanti. Senza nessuna esclusione, così vince la guerra in automatico. Tu, piccolo giovanotto sprovvisto di patente, ricordiamolo, pezzo di cacca, sarai il primo, ok? Bene, suca. Come esempio. Ti aspetto, non ti preoccupare quello. Io qua non mi piazzo sotto al tuo letto. Allora, quello noi ce ne andiamo a dormire, domani mi devo alzare anche presto. Pensiamo di essere passato. Per domani ci regoliamo e vediamo, che dobbiamo vedere un attimino pure Gianmarco con la macchina com'è la situazione. Quindi nel frattempo buonanotte, se non ci vediamo domani ci vediamo dopodomani. Buonanotte.